Bentrovati, buongiorno telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Entriamo in diretta anche per questo martedì per raccontarvi tutti i fatti a nord-est, cronaca, attualità politica, ma anche il carnevale inevitabilmente, perché le piazze dei capoluoghi e non solo del Veneto si stanno riempiendo in vista del gran finale atteso nel pomeriggio. Antenna 3 tra l'altro vi trasmetterà in diretta il carnevale di Treviso a partire dalle 14:30, ma avremo numerosi collegamenti, numerose finestre con Treviso nel corso di tutta questa prima edizione. Tanti i fatti, non solo a livello locale, possiamo vederlo dall'ANSA.it. Giorgia Meloni è arrivata in Ucraina dopo un lungo viaggio in treno, era partita ieri sera dalla Polonia dopo aver incontrato il Presidente della Repubblica Polacca e il Presidente del Consiglio, sempre polacco ovviamente, e appunto nel pomeriggio incontrerà il Presidente ucraino Zelensky. Ovviamente seguiremo in diretta anche questa importante visita internazionale, la commenteremo con numerosi ospiti, uno tra l'altro sarà collegato dalla Moldavia, dalla Transnistria se non ricordo male. Prima di passare ai fatti, come ogni martedì, il sondaggio di Ring, la trasmissione che torna in prima serata, la trasmissione del vice direttore Ferdinando Avarino. Stop auto diesel e benzina dal 2035, giusto? Se sì, il numero è quello in verde 0422 1626 691, se no il numero in rosso 0422 1626 690. La chiamata come sempre è gratuita. Questo è uno dei fronti aperti non solo a livello nazionale ma anche comunitario. Tanti sono i paesi che potrebbero entrare in difficoltà con questo stop agli inquinanti. Di fatto pensate alla catena dell'automotive che caratterizza per esempio le produzioni a nord-est. Ne parlerà questa sera Avarino, noi ne parleremo anche nel corso di questa prima edizione con il manager politico che tutti voi conoscete, Maurizio Castro. Però vi dicevo la cronaca, anche oggi tantissimi fatti, in primis il blitz dei carabinieri nella zona della Castellana a Vedelago. Cos'è successo? È successo che alcuni giovani hanno tratto una trappola ad un uomo di 50 anni, l'hanno portato in un casolare, lo hanno sequestrato, ma il blitz dei carabinieri ha consentito di arrestarli. Un fatto davvero inquietante, ma ci racconta tutto in diretta con Lucio Zanato. La vedo collegata alla nostra Daniela Sizia. Buongiorno Daniela. Buongiorno ai telespettatori. Una vicenda, quella che vi raccontiamo, che è davvero inquietante, è davvero drammatica, e ve la racconto insieme al comandante dei carabinieri di Castelfranco, il maggiore Enrico Zampolli. È una vicenda che è inquietante non solo per le modalità, ma anche per i tre che sono giovanissimi, che hanno commesso il reato. Sono un quindicenne e due ragazzi di 18, 19, 18, 20 anni. Il quindicenne è uno studente. Parliamo di sequestro di persona, parliamo di rapina aggravata, parliamo di lesioni. Una persona che è stata attirata, la vittima, in un casolare, comandante. L'intervento da parte dei carabinieri della compagnia Castelfranco Veneto, eseguito d'urgenza nel pomeriggio di sabato, è stato operato all'esterno di un casolare in stato di abbandono a Vedelago, dove nei giorni precedenti era stato notato un copioso andirivieni di giovani dall'interno del casolare stesso. Nell'occasione è stato dapprima controllato un giovane in sella ad una bicicletta, trovato in possesso di una tessera bancomat, delle chiavi di un'autovettura e di un portamonete con all'interno il codice del bancomat e una modica somma di denaro. Intuito la situazione, altri equipaggi dei carabinieri intervenuti sul posto hanno fatto irruzione all'interno del casolare, dove nel piano interrato è stato immediatamente individuato un uomo completamente immobilizzato,
con nastro adesivo applicato alla bocca, alle braccia e alle gambe e sopra di lui altri 2 soggetti parzialmente travisati, armati rispettivamente di coltello e storditore elettrico, che risulteranno essere poi i complici del giovane precedentemente individuato all'esterno, che avevano sottratto gli effetti personali, la tessera bancomat e le chiavi dell'autovettura alla vittima. Ecco, vittima che è stata anche picchiata. Grazie all'intervento effettuato appunto nell'immediatezza, nell'urgenza della drammaticità della situazione, la vittima è stata liberata ed è stata immediatamente condotta presso l'ospedale di Castelfranco Veneto, dove le sono state diagnosticate lesioni varie per una prognosi di circa 30 giorni. Ecco, comandante, come è stato convinto? Tramite, diceva, una chat? Sono in corso accertamenti a riguardo. Per ora abbiamo accertato che la vittima aveva da qualche giorno conosciuto su una chat uno dei 3 aggressori, cercheremo di capire chi di loro in particolare, che aveva poi fissato con la vittima un appuntamento presso il casolare, dove una volta condotto all'interno con l'inganno è stato avvicinato dagli altri 2 complici travisati, che hanno poi materialmente perpetrato la rapina. Ecco, una scena che è drammatica anche per voi, vedere una situazione di questo genere. Sicuramente abbiamo da subito avuto la netta sensazione che il nostro intervento sia stato determinante, così come dalla stessa vittima confermato, per trarla in salvo, anche perché comunque i 3 soggetti avevano già ripetutamente percosso il malcapitato, che appunto ha riportato le lesioni. Ecco, comandante, 3 persone, 3 ragazzini, perché possiamo chiamarli ragazzini, ma incensurati. Si tratta di 2 maggiorenni, di un minorenne, non conosciuti alla giustizia. La loro posizione è rispettivamente al vaglio della Procura della Repubblica presso il Tribunale di Treviso e la Procura della Repubblica presso il Tribunale per i minorenni di Venezia. Cercheremo di capire le loro condotte nel specifico frangente, che hanno poi determinato i reati di sequestro di persona, rapina aggravata, lesioni personali aggravate e porto di oggetti atti ad offendere. Ecco, comandante, voi poi lanciate anche un appello per vedere, insomma, per capire se ci sono altre vittime che magari non hanno voluto poi denunciare quello che è accaduto. L'invito che i Carabinieri di Castelfranco Veneto formulano vivamente è quello che, se eventuali altre persone hanno subito analoghi fatti, di venire nella massima riservatezza presso la compagnia dei Carabinieri di Castelfranco Veneto, dove verranno sicuramente rassicurate e dove potranno fornire un determinante ausilio all'Arma, ma anche alle autorità giudiziarie che stanno procedendo per questi fatti in relazione a questi episodi particolarmente cruenti. La ringrazio davvero, grazie comandante, è tutto, restituisco la linea allo studio. Daniela, grazie davvero, grazie a te, a Lucio Zanato per la parte tecnica e al maggiore Zampolli. Davvero un fatto inquietante per un territorio come quello della Marca trevigiana. Andiamo adesso a Venezia. Venezia ovviamente invasa in questi giorni da turisti e non solo per il Carnevale, anche questo vi racconteremo inevitabilmente nella giornata di oggi, ma c'è un video che sta diventando virale sui social e non solo. Su un vaporetto di Murano c'è stato un vero e proprio parapiglia, un vaporetto sovraffollato su cui un passeggero ha preteso di salire in una posizione tutt'altro che sicura, e da qui appunto ne è nata una vera e propria aggressione. Non state mettendo addosso, non state mettendo addosso, non state mettendo detto. Hai capito? Adesso possiamo andare. Dale. Andiamo via, dai. State mettendo addosso, non state mettendo detto. Hai capito? Adesso possiamo andare. Dale. Andiamo via, dai. Viene corsa. No, è figlio. Oh, lasciamo, noi vado via, poi andiamo neanche.
Il vaporetto strapieno, un passeggero particolarmente insistente che pretende di salire malgrado non ci sia più posto, la tensione che cresce, poi l'azione di forza di un uomo che lo fa scendere di peso e lo spinge a terra facendolo cadere rovinosamente in un angolo dell'imbarcadero. Il video, ripreso da un testimone alla Serenella a Murano, sta facendo il giro dei social e del web, lasciando perplessi per la violenza e ribadendo per l'ennesima volta il tema dei trasporti pubblici veneziani troppo affollati. Sul mezzo si vede il passeggero che pretende di viaggiare in una posizione tutt'altro che sicura. Veneziani e turisti che protestano, che mormorano, qualcuno addirittura scende. Gli addetti a CTV che tentano di convincerlo, poi un altro passeggero passa le vie di fatto malgrado qualcuno gli ripeta di non mettergli le mani addosso. Chi resta a bordo applaude l'azione di forza che viene ribadita con un'altra incursione minacciosa senza che il personale a CTV intervenga. Una scena che testimonia a che livello sia arrivata la tensione di chi ogni giorno deve muoversi in città, ma anche la necessità di trovare soluzioni codificate che non spingano il cittadino a farsi giustizia da sé. Così dunque a Venezia, ma oggi è una giornata importante anche per un altro fatto, chiamiamola ricorrenza, non lo so, celebrazione, di fatto non è un capitolo del tutto chiuso. Certo il peggio ce lo siamo lasciati alle spalle, questo indubbio. Parliamo di Covid, esattamente 3 anni fa il primo caso di Covid, all'epoca si chiamava soltanto coronavirus nel Veneto, caso che si registrò nel cuore della provincia di Padova, nel comune di Vo. Dopo 3 anni esatti la nostra Chiara Gaiani con Federico Cibotto si trova proprio a Vo, davanti a un municipio che è diventato in qualche modo iconico, simbolico della battaglia. Chiara, a te la linea. Cristian, buongiorno ai telespettatori. Siamo qui con il sindaco di Vo, Giuliano Martini, che quest'anno per la prima volta, dopo 3 anni, ha deciso di non ricordare, di tornare alla normalità. Tra l'altro, insomma, tutti i collegamenti che io ho fatto da Vo negli ultimi, anche l'anno scorso, sono stati fatti con le mascherine. Quest'anno siamo proprio liberi, ci siamo addirittura salutati scambiandoci la mano, insomma, quindi davvero questa è la voglia, questa è la volontà che c'è qui a Vo. Sì, la voglia è quella di riprendere la vita normale di tutti i giorni, anche se, come sappiamo, le condizioni economiche sono quelle che sono, quindi la lotta è ancora dura. Però celebrare, noi faremo qualcosa in forma privata, sicuramente con il gruppo Alpini andremo a ricordare Adriano e Renato, i primi 2 deceduti che rimangono sempre nei nostri cuori. Ma lo faremo separatamente, qualcosa di intimo, in modo di non di ricordarli, che rimanga il ricordo, e questo perché dobbiamo guardare avanti. Ecco, c'è un simbolo che è rimasto comunque qui nel vostro comune, proprio alle porte, l'ulivo, che ricorda tutte le vittime della pandemia, in particolar modo Adriano Trevisan e Renato Turetta, che sono purtroppo i primi 2 pazienti affetti da coronavirus del Veneto, entrambi di Vo. Questo ulivo voi lo curate in modo particolare, sindaco? Sì, per noi questo simbolo va curato bisogna, poi dovremo trovare anche la forma di creare anche qualcos'altro, non solo questo, no? Io ho in mente qualcosa, ma ve lo dirò più avanti. È qualcosa a cui sto lavorando da un po' di tempo e che sarà proprio il simbolo della memoria del comune di Vo. Ascolti, c'è però la fierezza di essere sindaco di Vo, 3.300 abitanti, lo ricordiamo, che in quei giorni si sono sottoposti tutti volontariamente al test. Il suo comune è diventato un grande laboratorio, l'unico laboratorio al mondo dove gli scienziati, Andrea Crisanti in primis, hanno potuto studiare proprio il coronavirus e la trasmissione del coronavirus. Certo, un grande senso di comunità da parte di tutti i cittadini, un lavoro portato avanti in modo esemplare, sui quali poi si è studiato, sono stati sviluppati ulteriori studi. Ricordo che con l'Università di Padova il Comune di Vo ha collaborato per circa 2 anni in altri progetti sempre inerenti al tema Covid, come quello dell'alimentazione, come il discorso del sociale, quindi il Comune di Vo è stato partecipe attivo
attraverso i suoi cittadini che hanno capito l'importanza di queste iniziative proprio alle ricerche che poi hanno dato i risultati che hanno dato. Ecco, un grande lavoro di squadra, dicevamo pochi secondi fa, Christian, con il sindaco, a me sembra di esserci lasciati alle spalle davvero una guerra. Sì, come tutte le persone che sono chiuse, che vedono la propria libertà diminuita, così come è stato per noi le 2 settimane di lockdown, è vissuta questa situazione particolare, si fa fatica poi a parlare, perché le persone che non hanno vissuto questa storia non possono capire, quindi rimane qualcosa di molto intimo, di privato, e che facciamo proprio fatica ad esternare. Questa è la cosa che ci contraddistingue, ecco perché vorremmo fare questa manifestazione, ma che diventi qualcosa di più intimo, di più, insomma, tra persone che hanno vissuto la stessa sofferenza. Ecco, io vi dico anche che ho percepito proprio l'orgoglio di essere primo cittadino di Vo, nelle parole del sindaco, che ringrazio per essere stato con noi, e vi lasciamo da Vo con il collega Federico Cibotto con questo racconto tratto dai nostri servizi di quei primi terribili giorni della pandemia. No, noi abbiamo l'alcol che ci protegge. In via preventiva abbiamo deciso di far fare il tampone a tutti i cittadini di Vo Euganeo, a tutti coloro che si presenteranno, poi la dottoressa sarà molto più precisa e didascalica, e a tutti coloro che si presenteranno nei ricoveri ospedalieri del Veneto con sintomi influenzali importanti. 11 casi, tra cui quello tragico di Adriano Trevisan, 77 anni, il primo morto in Italia per coronavirus. Vo Euganeo è un paese deserto, come testimoniano le immagini, con le ricerche sempre più stringenti del cosiddetto paziente zero, quello che avrebbe portato il virus. Voi avete finito le mascherine? Finite le mascherine, finiti i gel igienizzanti alle mani. Qualcosa ancora arriva, forse di salviettine disinfettanti, però comunque sì, siamo ormai in rottura di stock di quasi tutto. 10 posti di blocco simile a questo in tutto il paese di Vo Euganeo. Questa è via Bagnara Bassa, siamo all'altezza della frazione di Zovon e da questa mattina alle ore 8 i carabinieri sorvegliano che nessuno possa entrare nel territorio di Vo Euganeo. Stiamo andando a farli. E quanti ne farete oggi? Quelli che si riescono. Credo un centinaio almeno, noi due. Anche di più. Dipende cosa c'è in previsione. Noi arriviamo lì e ci dicono cosa dobbiamo fare. Dove andate esattamente? A Vo. Da sanitari abbiamo detto più volte, insomma, avete qualche preoccupazione a fare? Sinceramente no. Tra l'altro noi siamo volontarie, voglio dire, non siamo state obbligate. Io personalmente sono più preoccupato dei positivi non ammalati. Il caso di Vo è una situazione epidemiologica unica, nel senso che un'intera comunità è stata isolata, quindi e sono stati testati tutti. Attenzione, messaggio a tutti i cittadini. In ottemperanza del decreto del Presidente del Consiglio e a tutela della salute di tutti, invitiamo i cittadini a rimanere in casa il più possibile. Questi i frammenti di allora, parliamo soltanto di 3 anni fa e sappiamo cos'è successo nel frattempo. Una vera e propria guerra, diceva la nostra Chiara Gaiani, collegata con il sindaco da Vo, lì dove tutto è partito. Ma ieri sera vi abbiamo trasmesso in esclusiva l'intervista del nostro direttore Luigi Baccialli a Luca Zaia, al governatore Luca Zaia, che tra l'altro 3 anni fa, il 21 di febbraio, si trovava nei nostri studi quando ha appreso della notizia del primo morto per coronavirus. Luigi Baccialli ha incontrato Zaia, vi propongo un estratto di questa intervista. 21 febbraio 2023, 3 anni dall'inizio della pandemia. In questa sala, la sala della Protezione Civile di Marghera, i giornalisti per mesi e mesi
hanno intervistato il presidente della regione Luca Zaia. Presidente. Buonasera. Grazie molte per essere qui. Le dirò, grazie a voi per aver pensato di celebrare, si può dire, questo anniversario che è la fine di un incubo. Io spero che si possa dire che è la fine di un incubo, è la fine di qualcosa che non mai avremmo pensato di vivere. Probabilmente Freud diceva che l'uomo è l'animale più adattabile che ci sia, non ce ne rendiamo neanche conto. Chi scriverà la storia dei nostri tempi, del nostro momento storico, ricorderà che è la storia del Covid. Quindi detto questo, qui è ovvio che fa un certo effetto anche a me tornare qui dopo 3 anni, no? 3 anni fa qui si stava per affrontare una delle più grandi tragedie, se non la più grande tragedia che ha colpito il Veneto, dal punto di vista sanitario sicuramente, oltre 16.500 morti, ma è stata una tragedia che abbiamo vissuto assieme. E devo anche riconoscere che Antena 3, insomma le vostre televisioni del gruppo Media Nord-Est, sono state le prime in maniera pionieristica ad essere qua dal primo giorno. Io iniziai con quella conferenza stampa pensando di essere vicino ai cittadini. Se non ci fossero stati i media e tutto il mondo della comunicazione a seguirci, la storia del Covid sarebbe stata diversa. Io ricordo, Presidente, il 21 febbraio del 2019 eravamo nello studio di San Biagio in Callalta e stavamo intervistandola su altri argomenti e lei guardava durante l'intervista il cellulare perché stavano arrivando le prime notizie da voi. Sì, se dovessimo fare un salto indietro di 3 anni con un triplo salto mortale e avvitamento e ci catapultassimo lì, erano penso alle 5 del pomeriggio, noi stavamo registrando da voi, da lei, e arrivò la notizia, la fatidica notizia: abbiamo il primo paziente Covid. Allora si diceva abbiamo il primo paziente che ha il coronavirus, perché adesso noi diciamo tutti Covid, no? Però allora si dice il coronavirus. Noi eravamo preparati, ricordo fra l'altro che il Veneto era l'unica regione in Italia che aveva il piano pandemico, altro oggetto di grande discussione a livello nazionale se non internazionale. Eravamo già pronti perché il nostro piano prevedeva che nel momento in cui ci fosse stato il primo caso ci dovevamo riunire nell'ULSS di presenza di quel caso, in quel caso era Padova, Vo, ma perché il cittadino era residente a Vo, ma il cittadino si trovava, che era il signor Travisan e un altro signore di Vo, fra l'altro 2 conoscenti se non ricordo male, si trovavano a Schiavonia, che è l'ospedale di riferimento. E ci siamo riuniti e devo dire, mi lasci dire una roba, direttore, certo. C'è una figura professionale che è quel medico che ha avuto l'intuizione, della quale non si parla mai, non mi chiedo il nome perché non lo ricordo, e lì quei 2 pazienti a Schiavonia, nonostante le cure, nonostante le attività intensive per recuperarli in terapia intensiva, peggioravano sempre di più. A un certo punto questo giovane medico decide di dire: ma sono pazienti che peggiorano sempre di più, mica mai che hanno il coronavirus. È stata un'intuizione. L'intuizione manda i tamponi al nostro laboratorio di Padova e ne viene fuori che è coronavirus. Noi ci siamo riuniti quella sera presso la sede, gli uffici dell'ULSS di Padova, e lì poi ne sono scaturite le decisioni. Infatti quella sera chiesi subito: ma scusate, quanti sono i cittadini di Vo? Io ero lacunoso, non sapevo quanti cittadini avesse Vo. E la risposta arrivò da uno dei 10 dirigenti che ho lì, mi dice: ah, sono circa 3.500. Bene, e ho detto, vi do decreto e quindi su mia responsabilità firmo che si facciano i tamponi a tutti i cittadini di Vo. Apriti il cielo. E subito mi ha detto: guardi Presidente, che lei rischia perché ci sarà la Corte dei Conti, perché l'OMS, l'Organizzazione Mondiale della Sanità, dice che il tampone lo si fa solo a chi è malato, ai sintomatici. Io ho detto: no, noi vediamo cosa accade. E quella sera ho deciso 3 robe fondamentali: i tamponi a tutti i cittadini di Vo, e l'ho deciso io senza avere nessun consiglio da parte di nessuno. 2, chiudere l'ospedale di Schiavonia, perché quell'ospedale decretai subito che fosse chiuso, perché avevo ancora, diciamo, la presunzione di immaginare che, ma stupidamente fra l'altro, perché poi ne è venuto fuori un casino, che il virus fosse lì, lo ingabbio lì e finisce lì. Purtroppo non era così.
forse anche un'ingenuità che c'era dettata anche da scarsa informazione che arrivava, e mettere le tende ovviamente riscaldate fuori da tutti gli ospedali. Questo è stato fondamentale. Successivamente, il giorno dopo, le tende riscaldate perché già immaginavo che se avessimo avuto fila di persone anche angosciate che volessero farsi un tampone, era assurdo portarle dentro in ospedale, faceva freddo, era il 21 febbraio, un anno freddo, c'era un freddo boia. Sì. E quindi ho detto protezione civile, tende, e quindi diamo e poi decisi di chiudere VO. Noi siamo riusciti a gestire la cosa, poi col Covid, guardi, glielo dico io per primo, ci vuole culo. C'è niente da dire. Tu puoi curare, puoi organizzare, puoi innovare, ma la verità è che quando andava bene da noi in Lombardia andava male, quando andava bene in Lombardia è andata male da noi, quando è andata bene in Emilia Romagna è andata male in Toscana, quando è andata bene da noi l'Emilia Romagna ha chiesto a noi, sto parlando del dicembre 2020, se avevamo spazi nelle terapie intensive. Cioè il Covid è strano, e fra l'altro ha attaccato, questo lo si sa, basta guardare i dati, il nord Italia, probabilmente perché siamo le zone più antropizzate, perché c'è questa città metropolitana diffusa, ma comunque noi ne abbiamo pagato caro il conto. Il Veneto ancora oggi è l'8ª regione in Italia per mortalità, quindi cominciamo a dire questo. Diciamo anche che il Veneto è una regione, lo dicono anche l'ultimo studio pubblicato su The Lancet, che è intervenuta in maniera positiva e ha limitato la mortalità, è la più performante in Italia rispetto a questo. E siamo riusciti a mettere in piedi questa macchina vaccinale che ha funzionato e siamo arrivati all'estate 2021. Estate 2021 tonica, una vera rinascenza, un vero rinascimento, e poi finiamo il 2021, insomma lo finiamo bene, ricompare l'influenza nell'inverno 2021. 2022 insomma è ormai fatto di cronaca, abbiamo abbandonato allora mascherine, presidi, pian piano si andava verso la fase di convivenza, adesso siamo nel 2023, mentre sto parlando insomma abbiamo una quarantina di persone in terapia intensiva, 800 e qualcosa, adesso do dati un po' vaghi, di persone, pazienti ricoverati, ma consideri che il 60% dei nostri ricoverati oggi sono Covid per caso, c'è la partoriente che si fa il tampone di ingresso in ospedale, se è positiva mi va sul conto Covid, quindi dire che oggi direi che sta diventando sempre di più il nostro quinto coronavirus, quindi la nostra influenza. Quando io ho visto che si parlava di un kit rapido, io ho detto subito ai miei bisogna farlo noi per primi, perché neanche loro ce l'avevano, noi l'abbiamo fatto per primi come l'ho detto prima. E addirittura c'è il processo guardi, io di questo non parlo, è meglio che non parli. E devo solo dire che il dottor Rigoli è stato eccezionale, devo dire solo che io e il dottor Rigoli, che sia chiaro a tutti, quando non ce l'avevo a lavorare qui, sabato e domenica, e ci andavo spesso, andavo non a casa sua, non al ristorante, in laboratorio, giorno e notte, ma non sto esagerando, giorno e notte, quindi lui è un uomo di laboratorio, ha sempre vissuto in laboratorio, insomma, chi è trevigiano lo conosce, è un'autorità per tutto il tema dell'analisi. E dicevo, quindi noi abbiamo assolutamente affrontato il momento, diciamo, con piglio, seguendo la stampa internazionale, però le dico anche che questa conferenza stampa è stata seguita a livello internazionale. Grazie a voi che ci avete seguito fin dall'inizio, questa conferenza stampa poi è diventata iconica, nel senso che il mondo, ma non sto esagerando, potrei citare casi, si collegava per capire che novità c'erano, perché da qui partivano le novità. Ma questo non è presunzione, non siamo i più bravi degli altri, semplicemente avevamo capito che bisognava far sintesi di quello che gli altri facevano e cercare di parlare ai cittadini, perché uno che è a casa, chiuso in casa, per questo io ho fatto la conferenza, io l'ho fatta, sa perché? Ho detto, io non so se resteremo vivi o moriremo tutti, ma se dovesse accadere che muoiano in tanti e io restassi vivo, voglio andare per strada come si dice, a fronte alta, non cercando di evitare gli insulti perché ho sbagliato qualcosa. Quindi, bene e nel male, i veneti non potranno mai dire che Zaia non li ha informati, perché erano più informati i veneti
dei comitati tecnici scientifici a livello nazionale che si riunivano molto di meno. E noi qua, cioè la nostra conferenza era veramente un libro aperto. In più ho sempre voluto che voi, come giornalisti, faceste le domande certo, senza a ruota libera, in modo tale che ci fosse anche il ruolo di chi porta la voce del cittadino. E a conferma di tutto questo c'erano gli ascolti altissimi, cioè i veneti hanno seguito giorno per giorno tutti i bollettini, tutte le conferenze stampa, davvero è stato un servizio alla comunità. Ecco. Ma voi avete dimostrato come televisione di fare un servizio di protezione civile ad altissimi livelli. Cosa ci ha insegnato il Covid, direttore? Ci ha insegnato che possiamo essere comunità, che ci ha segnato, non solo insegnato, ma ci ha segnato tutti anche i giovani nell'intimo. Come sono stati? I ragazzi sono stati eccezionali. Secondo me i ragazzi sono stati quelli che più hanno sofferto e più hanno seguito le indicazioni. Ma non lo si dice mai. Io ho dovuto fare un libro per dire ste robe, ragioniamoci sopra, il libro dell'anno scorso, per dire ste robe, ho detto, perché sennò nessuno parla dei ragazzi. È vero. E il Covid ci ha anche fatto capire però che ci sono due problemi. Che davanti a un interesse collettivo molto spesso in alcuni individui sparisce il senso civico. Allora, le faccio un esempio del vaccino. Io non facevo i salti di gioia per andare a farmi il vaccino. Avrei volentieri evitato di farmi il vaccino, come e volentieri evito di prendermi una pasticca per il mal di testa piuttosto che qualsiasi altro farmaco. Non ci servivano i premi Nobel del Novax per spiegarci sta roba. Il problema è che se tutti ragionano così, cioè non ne veniamo più fuori. E poi, come lei sa, arrivano anche segnalazioni di servizi, problemi dai cittadini. Noi, per esempio, con la Pedemontana, la US Pedemontana, continuiamo a ricevere proteste, critiche e lì ovviamente va data voce ai cittadini e le varie USL hanno sempre dato risposte che però a volte non arrivano. Allora, guarda, io penso che sia corretto ascoltare i cittadini, sia anche corretto, e questo io lo dico sempre ai direttori, compreso il direttore della Pedemontana, piuttosto che gli altri, per me le indicazioni sono tutte uguali, fare l'approfondimento e poi chi pone la questione ha l'obbligo di dire qual è la risposta. Esatto. Perché, sa, in molti casi ha ragione il cittadino, non dico nella quasi totalità, ma in molti casi. Poi c'è da capire la ragione e il disservizio da dove parte, perché se parte da una cattiva organizzazione è una roba, ma se parte da un mascalzone che risponde male o non eroga il servizio è un'altra roba. Quindi è fondamentale che ci sia questo incontro tra chi pone la questione e chi deve dare una risposta. Quindi è giusto che il cittadino deve pretendere una risposta. Io lo dico sempre, guardi, quando segnalano a me io faccio come farebbe una televisione, chiedo relazione e chiedo subito che ci sia una risposta e che venga ricevuto il cittadino. Dopodiché le dirò che nel Veneto fondamentalmente, diciamo, segnalazioni ce ne sono un po' dappertutto, dopodiché bisogna anche capire che è un gioco di squadra. E purtroppo il vero tema oggi è il tema delle liste d'attesa. Noi col Covid abbiamo perso circa 500.000 prestazioni e l'assessore Lanzarin ha presentato, diciamo, i numeri nuovi che avete visto che parlano del recupero delle liste d'attesa. Cioè, se avessimo possibilità di assumere i 3.000 medici che ci mancano, immaginate di avere un condominio con 3.000 ambulatori, vorrebbe dire che ogni ora facciamo fare 4 visite, 2 visite, vuol dire ogni ora buttare fuori 6.000 pazienti, cioè se facciamo 8 ore, sono 6 per 8, 48, sono 50.000 pazienti, vuol dire che in una settimana abbiamo finito tutto. A noi mancano quei 3.000 medici che potremmo assumere ma non ci sono sul mercato. Presidente, 21 febbraio 2023, la ringrazio moltissimo per averci riepilogato tutto quello, grazie per il lavoro quello che è successo. No, beh, insomma, è stato anche il nostro dovere. In questa stanza davvero abbiamo snocciolato dati, abbiamo scritto la storia. Speriamo di non ritrovarci qui ancora una volta per altre conferenze stampa. Di ferro, tolgo ferro. No, guardi, le dirò che io non vengo neanche con piacere in questa stanza, se devo dire la verità, perché comunque mi ricorda tragedie. Qua abbiamo alzato cartelli con 200 morti al giorno. Esatto, immagino il suo stato d'animo nel tornare qua proprio. No, guardi, io non ci sono più venuto, o di rado se c'è stata qualche
necessità, perché comunque leggo a questo posto, a questo posto leggo la tragedia del Covid. Se più di 16.500 morti non è proprio una passeggiata. Certo. E le dirò che quando tu ti candidi a governare una regione bella come il Veneto non immagini mai di farti 3 anni di una tragedia del genere. Io mi sono fatto vaia, terremoto, alluvione, acqua granda, mi sono fatto di tutto, ma mai avrei pensato di trovarmi una tragedia. Ma del resto, se ripercorriamo la storia indietro, per trovare una roba così dobbiamo arrivare al 19, quando è accaduta la Spagnola, insomma i primi del Novecento, nel 1919. Cioè, quindi vuol dire veramente che abbiamo avuto sfiga, me lo lasci dire. Presidente, grazie. Grazie a voi. Grazie Motta. E un saluto a tutti. Grazie. Così il governatore Luca Zaia, intervistato dal nostro direttore Luigi Bacciali. Vi do i dati di giornata perché in Veneto il bollettino continua a essere quotidiano. Sono 937 contro i 121 del giorno precedente, era domenica. I nuovi casi di Covid registrati in Veneto, 5 i decessi, dato che fa salire il totale delle vittime complessive a 16.642. Questo quindi a 3 anni dall'inizio di questa emergenza, che poi è diventata la nuova normalità. I contagi totali sono stati 2.688.000, quindi più di un Veneto su 2. I casi attuali ufficiali risalgono di 410 rispetto ai dati precedenti, ma insomma la sostanza non cambia rispetto a quello che avete sentito dalle parole del governatore Luca Zaia. Qui con me c'è un volto, un personaggio che conoscete tutti. Non sto qui a elencarvi il suo curriculum perché insomma lo diamo quasi per letto: manager privato, pubblico, parlamentare, direttore dell'Electrolux per tanti anni e poi adesso anche commissario straordinario di ACC. Chi più ne ha più ne metta, Maurizio Castro. Buongiorno Castro. Io le chiedo un commento, proprio da manager. Com'è stata la gestione della pandemia da parte della Regione del Veneto e del sistema Veneto in generale? Ma guardi, io di tante cose posso essere accusato, salvo che di piaggeria nei confronti del Presidente Zaia, rispetto alle cui posizioni ho spesso manifestato dissenso. Devo però dire, proprio da manager, che la condotta del Presidente nei confronti della guerra contro il Covid è stata assolutamente esemplare. Da manager si insegna che nei momenti più drammatici, più turbolenti, più complessi, la strategia più saggia e più appropriata non è quella della prudenza, non è quella della difesa, ma dell'audacia e dell'innovazione. Zaia non è rimasto fermo a posizioni consolidate, ha avuto il coraggio, la forza, la determinazione di innovare, di uscire dal mainstream, e questo è stato un elemento assolutamente vincente. Secondo elemento vincente, nelle crisi è assolutamente cruciale la trasparenza, e devo dire che proprio grazie alle dirette che quotidianamente accompagnavano quella drammatica vicenda e di cui anche Antena 3 è stata protagonista, la trasparenza è stata assicurata con una continuità e con una limpidezza che l'hanno fatta diventare quasi uno strumento socialmente terapeutico. Quindi il voto da, come dire, come se fosse al CUOA che dovesse essere giudicata l'azione manageriale del Presidente Zaia rispetto al Covid, il voto è senz'altro tra l'8,5 e il 9. Allora, e sono tirchio in genere quei voti. 8,5, 9 addirittura, quindi anche da ex professore universitario. Assolutamente sì. Insomma, dall'8,5 al 9, più che lusinghiero, diciamo. Allora, con Maurizio Castro ovviamente parleremo di economia, parleremo anche del sondaggio che avete visto in onda di Ring sullo stop alla benzina e al diesel a partire dal 2035, quanto rischia l'automotive nostrano e non solo l'automotive. Prima però vi do un aggiornamento che arriva da Padova, dove proseguono le indagini dei carabinieri per ricostruire l'aggressione con l'acido avvenuta a Sant'Elena. Quindi la cronaca dal Padovano, questi gli aggiornamenti.
I carabinieri hanno sequestrato cellulare e una maglia con una macchia scolorita tipica di quando la candeggina cade negli indumenti e corrode il colore. Sono le cose ritrovate nell'abitazione del 58enne indagato per l'aggressione all'acido nei confronti dell'ex moglie, e sono questi gli elementi in mano agli inquirenti che stanno indagando sull'aggressione all'acido avvenuta a Sant'Elena la notte di giovedì ai danni di una donna di 52 anni. Sul registro degli indagati l'ex marito 58enne di Solesino, che respinge ogni accusa sostenendo di essere rimasto in casa con l'anziana madre. Il primo ad accusare, Stefano Pellegrini, ex compagno della donna ferita con l'acido, è il figlio 19enne della coppia, che ora non vuole più parlare con il padre. Il ragazzo sostiene che tra i genitori c'erano da anni dissapori. A terra, fuori dal condominio di Sant'Elena dove è avvenuto l'assalto, ci sono ancora i segni delle gocce d'acido, mentre sul muro c'è un pezzo della giacca della 52enne corroso dall'acido. La donna ieri è rimasta tutto il giorno in caserma dei carabinieri a Solesino per ricostruire quanto è accaduto. Ai militari ha raccontato che l'aggressore non solo le avrebbe cercato di lanciare l'acido, ma voleva anche farglielo bere. La donna ha urlato richiamando l'attenzione dei vicini. La 52enne ha subito alcune ferite all'occhio guaribili in 60 giorni. L'ex marito continua a respingere ogni accusa. I carabinieri stanno anche eseguendo i tamponi sugli indumenti della donna e sull'auto dell'uomo per capire che sostanza sia stata usata e se ci siano eventuali tracce nella vettura del 58enne. Una donna è ricoverata in gravi condizioni all'ospedale di Verona dopo aver ricevuto una coltellata all'addome durante una lite con una conoscente. Anche quest'ultima è rimasta ferita, ma in maniera molto più lieve. Il fatto è accaduto la notte scorsa all'esterno di un bar scaligero di Borgo Venezia. Le due donne, entrambe piuttosto alticce, alterate dall'alcol, si sono aggredite per futili motivi. Nel corso dell'alterco, che si è aggravato proprio dall'uso di questo coltello, una di esse ha subito queste gravi ferite. Ora si trova quindi all'ospedale Borgo Trento. Io vi mostro queste immagini dell'Ansa.it. Giorgia Meloni, che è arrivata in Ucraina dopo un viaggio di 10 ore dalla Polonia. Fra qualche ora, nel primo pomeriggio, è previsto l'incontro con il presidente ucraino Zelensky. Ma insomma vi racconteremo anche questo, avremo modo di commentarlo insieme a tanti altri fatti. Adesso ci fermiamo, qualche secondo di pubblicità, poi rientriamo, parliamo di Electrolux, ACC Economia con Maurizio Castro. A fra poco. Di nuovo in diretta per raccontarvi questo martedì 21 febbraio a Nord-Est, sospeso fra i festeggiamenti del Carnevale e la ricorrenza del Covid. In mezzo ci mettiamo anche la visita di Giorgia Meloni in Ucraina e tutti i temi sul tavolo economici. Pensate soltanto al super bonus. Però come sempre la cronaca incombe. Vi do alcuni aggiornamenti che arrivano da Vicenza, da Piovene Rocchette, perché ha avuto un lieto fine, fortunatamente, l'avventura che vi raccontiamo in questo servizio. Piovene Rocchette ha urlato per oltre 2 ore la sua richiesta d'aiuto prima che qualcuno sentisse la sua voce e facesse scattare l'allarme. Una donna settantenne del posto, al rientro nel pomeriggio di ieri da una camminata sul Monte Summano, è inciampata mettendo male un piede sul sentiero che l'avrebbe riportata a casa. La donna, che si era avventurata da sola senza portare con sé il telefono cellulare, si trovava a circa 300 metri di quota quando l'infortunio le ha impedito di proseguire oltre. Il soccorso alpino di Schio ha inviato una squadra di 6 soccorritori alla sua ricerca. Una volta individuata l'anziana escursionista, grazie alle indicazioni delle persone che avevano lanciato l'allarme al 118, la donna ha ricevuto le prime cure sul posto, poi è stata imbarellata e trasportata nel punto più vicino e raggiungibile con un'ambulanza che l'ha portata all'ospedale di Sant'Orso. Rimaniamo nel Vicentino per un aggiornamento della Guardia di Finanza che riguarda proprio il Carnevale. Guardia di Finanza che si è attivata per controllare la sicurezza dei prodotti venduti. Operazione Carnevale Sicuro. Raffica di controlli in tutto il Vicentino delle fiamme gialle durante il periodo dei festeggiamenti. Il bilancio è di 1.500 prodotti di vario genere, tra cui maschere, parrucche, abiti e gadget, sequestrati perché non conformi agli standard di sicurezza. Una fitta rete di verifica ha interessato diversi negozi e punti vendita, da Romano de Zelino a Chiampo, da Tiene a Torri di Quartesolo. Irrogate sanzioni per migliaia di euro.
L'operazione punta a tutelare il mercato dalla diffusione di prodotti non in regola con la normativa di sicurezza nazionale e dell'Unione Europea, per proteggere non solo i consumatori ma anche gli operatori economici onesti, affinché possano beneficiare di condizioni eque di concorrenza. Questa la cronaca, poi ci ritorneremo adesso alla pagina economica. I temi sono tantissimi e qui abbiamo un ospite molto qualificato che vi ho già presentato, Maurizio Castro, manager pubblico privato, già direttore generale dell'INAIL e tanto altro, attualmente commissario straordinario di ACC, AMEL, insomma una vicenda che conoscete tutti, già direttore di Electrolux. Senta, partiamo da qui, Castro, da questa nota della Confartigianato del Veneto che dice: abbiamo perso 1 milione al giorno di export nel 2022 nei confronti di Ucraina e Russia, quindi la guerra, come era prevedibile, ha impattato fortemente nei rapporti commerciali tra le imprese venete e quelle dei due paesi, insomma era inevitabile per certi versi. Questi sono i conti della guerra. Queste sono le inesorabili conseguenze di un conflitto tanto rilevante. Basti pensare ad esempio, su un altro versante, alla drammatica interruzione delle catene di approvvigionamento in tanti settori chiave. Le fonderie venete ad esempio, il 75% dei loro materiali provenendo dalla Ucraina e il 13,5% dalla Russia hanno subito stop produttivi imponenti. L'industria automobilistica europea ha perso per effetto della guerra 100 miliardi di valore aggiunto, ma le guerre non si giudicano soltanto su questi numeri, si giudicano sul loro complessivo e fondativo senso storico. Non aiutare il popolo ucraino nella resistenza contro l'invasione e la sopraffazione russa significa creare le condizioni per un nuovo espansionismo imperiale in Russia. Ci sono rischi reali per i paesi baltici, ci sono rischi reali per la Moldavia, da Kaliningrad alla Transnistria. Quindi noi stiamo combattendo per la libertà, stiamo combattendo per la protezione del complessivo sistema civile, economico, sociale, valoriale europeo. Sono prezzi sanguinosi, quelli che noi paghiamo, molto meno sanguinosi, non a caso ho usato questo aggettivo, di quelli che sta pagando il popolo ucraino nella sua lotta per la libertà, devono essere solidalmente aiutati senza se e senza ma. Infatti Giorgia Meloni, possiamo continuare a vedere le immagini dell'ANSA appunto IT, una volta scesa dal treno che l'ha portata in Ucraina, ha detto: sono onorata di essere qui, insomma incontrerà Zelensky per rinsaldare un patto che è stato preso anche dai precedenti governi, in particolare dal governo Draghi, sul quale tra l'altro aleggiano un po' le dichiarazioni di qualche giorno fa di Silvio Berlusconi, ma insomma Castro, qui le chiedo, fa bene Giorgia Meloni a essere a Kiev a 3 giorni esatti dal primo anno della prima bomba sulla capitale ucraina? È un gesto nitido di solidarietà vera, autentica con il popolo ucraino. È un segno scandito dell'appartenenza dell'Italia all'Unione Europea e alla NATO, una scelta occidentale che in un momento come questo è cruciale per la nostra stessa identità e per la fedeltà e lealtà che dobbiamo verso noi stessi. Assolutamente benissimo quel che ha fatto la Presidente Meloni. E come se le spiega le dichiarazioni invece di Silvio Berlusconi? Lei è stato un rappresentante di spicco del Popolo della Libertà, di area Missina, prima N e quant'altro, ma come se le spiega? Ma Silvio Berlusconi ha sempre avuto una grande attenzione per una prospettiva di incorporazione della Russia nell'area europea. Ed ha avuto legami profondi con Vladimir Putin. Questo probabilmente ha offuscato il suo giudizio nel momento in cui Putin, disvelando la sua vera natura di ferocissimo autocrate, di nemico profondo e radicale dell'Occidente e dell'Europa, ha aggredito l'Ucraina. Quindi immagino che sia una sorta di sovrabbondanza di nostalgia che abbia distorto la qualità interpretativa di Silvio Berlusconi. Una sovrabbondanza di nostalgia? Sì. Quindi c'è un elemento anche psicologico? C'è un elemento assolutamente psicologico. Silvio Berlusconi è persona che ha una tenace relazione con i propri vincoli di amicizia. In questo caso credo che non sappia riconoscere il vero volto del male.
e la memoria in questo senso lo conduce a posizioni assolutamente censurabili. E come valuta la presenza, lo standing di Giorgia Meloni in Europa? Si sta facendo strada, ci sono state polemiche nelle settimane scorse con Macron. Sentendo la business community europea, il giudizio che viene dato di Giorgia Meloni è certamente molto positivo. È inutile nasconderci che molti temevano una sorta di dilettantismo sovranista nella gestione delle relazioni internazionali. Il vigore, il rigore, la nitidezza con la quale invece Giorgia Meloni sta difendendo il posizionamento dell'Italia nell'Unione Europea, nella NATO, nell'Occidente è stato assolutamente rassicurante. Positivamente è stato anche accolto il modo in cui Giorgia Meloni difende la struttura sana dei nostri conti pubblici affinché non vengano contaminati, non subiscano processi di generazione. Questo è assolutamente rassicurante. Costituito questo primo passo, questo baluardo dal punto di vista del posizionamento, potranno poi dispiegarsi azioni, interventi, misure per meglio favorire, meglio indirizzare la tutela dell'interesse nazionale, che certamente è l'orizzonte di senso del governo Meloni, ma questa è una prima fase in cui era indispensabile solidamente posizionarsi. Questo è avvenuto e ha avuto in modo positivo, e la reazione europea, ripeto, non soltanto a livello istituzionale ma anche di business community è senz'altro positiva. Senz'altro positiva. Quindi Castro, lei promuove anche Giorgia Meloni dopo aver promosso Luca Zaia. Le chiedo, oggi non vorrei, come dire, promuovere tutti, certamente e convintamente sì. Tra l'altro poi, insomma, in qualche misura mi è stato più difficile dare un voto alto a Luca Zaia che a Giorgia Meloni per la mia storia personale e politica, ma comunque, come dire, compiacendomi della mia oggettività di docente, sono stato, come dire, ugualmente generoso nei confronti di entrambi. A proposito di Europa, c'è una misura che sta facendo molto discutere in questi giorni, una misura, un primo provvedimento che è stato preso, ma da qui al 2035 la strada è lunga, l'Europarlamento, che dice stop alle auto, ai mezzi diesel e benzina dal 2035, all'utilizzo di queste sostanze ritenute inquinanti dal 2035, quindi fra 12 anni. Tanti sono sobbalzati sulla sedia, tante associazioni di categoria, tanti imprenditori. A nord-est il tema è particolarmente sentito perché abbiamo una filiera dell'automotive potentissima e seconda solo a quella della Germania, anzi con la Germania noi interloquiamo quotidianamente. Ieri la visita del ministro Adolfo Urso, per esempio, proprio in Germania. Come si spiega questa misura? Ci saranno i margini per tornare indietro oppure è giusta, spinge le aziende a innovare? Ma dobbiamo essere anche qui molto pragmatici. Non c'è dubbio che se la risoluzione del Parlamento europeo indica una linea di direzione, questa è una linea di direzione giusta, cioè il processo di elettrificazione, di contenimento dell'inquinamento è indispensabile. Se invece guardiamo i modi in cui è stata attuata, la censura non può essere evitata. Il 2035 addirittura odora di ossessività ideologica, delle considerazioni molto banali. Il 45% delle auto elettriche attualmente prodotte è prodotta in Estremo Oriente e dominantemente dalla Cina. La Cina quindi è tecnologicamente molto più avanti della Germania e dell'Italia, che sono le patrie tradizionali del motore endotermico e dell'industria automotive. Per fare l'elettrificazione bisogna disporre di materie prime, pensiamo al litio, pensiamo alle terre rare eccetera, che sono quasi integralmente prodotte in paesi sotto il controllo o l'influenza cinese, ovvero dominati da autocrati radicalmente inaffidabili sul piano internazionale. E quindi un gesto di arroganza intellettuale dare per scontato ciò che non può esserlo. E poi molto velocemente non dimentichiamo che per rendere socialmente fruibile un'auto elettrica bisogna avere le infrastrutture che ne garantiscono
garantiscano la carica perché l'autonomia sia non solo dichiarata sulle pagine di 4 ruote ma utilizzabile da un consumatore, e in Italia c'è un 3,5% di quota di mercato di elettrico, siamo distantissimi in termini di rete serve infrastrutturale. molto più tempo, servirà molto più tempo. E poi un quindi dato velocissimo anche sull'energia. L'elettrificazione del parco macchine italiane comporta un incremento del consumo di energia di circa il 25%, ma il 25% è un dato enorme se paragonato al fatto che già oggi noi arranchiamo, siamo affaticati e fragili per semplicemente rifornire dell'energia adeguata le comuni attività senza l'elettrificazione forzosa e straordinaria dell'automobile. Dove andiamo a trovarlo senza nucleare, con la dipendenza estera che ancora abbiamo? È un po' lo stesso errore che ha fatto l'Europa col gas russo. Siamo finiti sotto le zampe dell'orso russo quasi senza accorgerci, anzi essendo convinti che più dipendevamo da lui più favorivamo il processo di pace. Una scelta disastrosa. Non vorrei che questa promedeica sfida tecnologica, noi siamo i maestri dell'automotive, non siamo i maestri dell'automotive sull'elettrico, siamo i maestri dell'endotermico, più ultimo 175.000 posti di lavoro fra diretti e indiretti nell'automotive, nella sua componentistica, mi sembrano un bene non da difendere, come dire, come se fossimo no alla macchina a vapore, non si tratta di essere laddisti, però quando si ha a che fare con le persone, con le competenze, con le storie, bisogna essere prudenti. 175.000 posti di lavoro solo a nord-est sostanzialmente. Comprendendo nel nord-est l'Emilia Romagna con la sua Motor Valley, è dominantemente qui la presenza. Tra l'altro il Veneto è ancora più colpito dell'Emilia Romagna nella parte della componentistica per l'industria tedesca dell'automotive. E quindi perché i componenti che concorrono alla formazione di un'auto elettrica sono del 60%, secondo le valutazioni più prudenti, inferiori per numero e complessità industriali di manifattura rispetto a quelli di un'auto con motore endotermico, quindi stiamo parlando di una brutale semplificazione del fabbisogno di lavoro. Questo è il tema. Un'auto elettrica per essere costruita ha necessità di minore manodopera. Assolutamente. Allora, mi sa che riusciamo a collegarci, non so, chiedo alla regia, l'ho visto poco fa sullo schermo con il nostro Lucio Zanato, poi riprendiamo ovviamente la discussione sui temi di maggiore attualità economica con Maurizio Castro, ma oggi è anche martedì grasso, alle 14:30 il via alla diretta su Antenna 3, quindi avrete modo di vedere la sfilata dei carri mascherati in centro a Treviso, ore e ore di diretta, i nostri tecnici sono già sul posto per preparare tutto al meglio. Lucio Zanato adesso ancora qualche secondo mi dicono per Lucio Zanato, allora attendo l'ok da parte della regia. Ecco, alterniamo vari registri perché è giusto così. Castro, lei insomma non festeggia oggi il martedì grasso? Ma sono un uomo, come dire, vecchio, stanco e poi in qualche modo affascinato più dalla sobrietà che dal dispiegamento della gioia, quindi, quindi lei non mi sono mai messo in maschera neanche da bambino. Quindi lei è già predisposto, diciamo, sono serioso e noioso, quindi oggi non è il mio giorno. Allora, vedo però Lucio... applaudiamo tutti Lucio. Beh, certo, assolutamente, questo è il minimo, insomma, il nostro Lucio che ci racconta sempre rigorosamente in diretta le migliori tradizioni anche trevigiane. Lucio, adesso mi senti? A te la linea. Buongiorno ai telespettatori di Antenna 3, buongiorno anche a Maurizio Castro. Io gli propongo di vestirsi da manager dell'Electrolux, giusto per stare in sintonia, diciamo, con le tante cose da fare. Siamo all'avvio di questa sfilata del gran finale di Martedì Grasso per questo 2023, un ritorno dopo i tempi della pandemia, quindi un ritorno alla spensieratezza e all'allegria, e anche un ritorno qui nell'atrio di Cassugana a una tradizione che aveva instaurato a suo tempo Franco Crespan, ovvero il leader, il
fondatore del gruppo folcloristico trevigiano. Va ricordato che il gruppo folcloristico è, diciamo così, il custode delle nostre tradizioni. Una delle tradizioni era quella appunto di Re Carnevale. Quest'anno, proprio perché c'è un carnevale di rinascita, di ripartenza, il sindaco insieme al gruppo folcloristico avete deciso di ripristinare questa nostra tradizione. Sì, lo facciamo proprio in nome di Franco Crespan, che è, come ben dicevi, il custode delle tradizioni trevigiane, e ringrazio il gruppo folcloristico per aver portato questa idea di ripristinare questa tradizione, che di fatto è una responsabilità che oggi assegniamo alla regina e al re Carnevale, che oggi diventano i titolari della città, no? Perché, come abbiamo detto nei giorni scorsi, oggi deve essere un giorno di festa, di allegria, di famiglie, di colori, e quindi io consegno le chiavi della città alla regina e al re Carnevale proprio perché cedo a loro le redini della nostra città per un giorno, attenzione, perché domani i problemi, le buche, i lampioni torneranno sempre domani in siamo in carico. Quaresima. Sì, però sono sicuro che domani i cittadini continueranno a scrivere me per i problemi dell'illuminazione, le buche, i fossi. Però per oggi, visto che dobbiamo dedicarci tutti al divertimento e al carnevale, cedo le chiavi della città, e quindi... E allora facciamo la cerimonia ufficiale di passaggio delle chiavi di Treviso. Sì, caro re e cara regina, vi consegno la responsabilità di gestire la città di Treviso oggi, a voi le redini della città di Treviso. Ecco le chiavi. Grazie, buon carnevale a tutti e divertiamoci. Allora, due domande, adesso lasciamo un po' di spazio ai fotografi perché giustamente poi questo viene immortalato, tra l'altro rimarrà nella storia perché è il carnevale della ripartenza, lo ricordiamo, insomma il carnevale è stato fermo a causa del Covid per anni e i sorrisi devono tornare dopo quei giorni molto stretti, molto bui e soprattutto di grande solitudine. Però va ricordato appunto anche Franco Crespan. La prima cosa, allora io salto, poi tornerò al sindaco, salto qui al gruppo folcloristico perché il ricordo di Franco Crespan è importante, lui purtroppo ci ha lasciato proprio durante il Covid. Sì, purtroppo sì, ci ha lasciato durante il Covid, però ci ha lasciato solo nella vita, ma ci ha lasciato sicuramente un'eredità importantissima e noi abbiamo il dovere e anche il grande piacere di portarla avanti. Poi tra l'altro noi siamo qui perché stiamo già perorando un'altra causa, nel senso che è vero che oggi parliamo di carnevale, però cominciamo a parlare anche di metà quaresima e quindi anche della veccia, tanto è vero che adesso faccio un salto al carnevale. Qual è l'indicazione ai cittadini, caro re? Quale vuole che sia? Un po' di bene per tutti. E che ci si diverta almeno quest'oggi? Sicuramente questo è garantito. Domani senare però. Va bene, domani senare mi metterà un fiato di farina sulla menocca, anche se caveino che ne ho più quasi, e ricominciamo da capo. Va bene, quindi insomma si ricomincia di nuovo. Sindaco, allora è una ripartenza per una città che ha voglia di essere un po' spensierata. Sì, perché se facciamo un passo indietro siamo stati costretti a fermare la sfilata dei carri, che di fatto è stato l'inizio della pandemia, di questo incubo durato quasi 3 anni, anzi 3 anni proprio in questi giorni, che vogliamo lasciarci alle spalle. Non vogliamo dimenticarci dei cittadini che abbiamo perso in questo periodo, però i sacrifici, il dolore, le preoccupazioni, quelle sì, vogliamo dimenticarcele, quindi quale migliore occasione per ripartire là proprio da dove ci eravamo fermati, quindi dalla sfilata dei carri mascherati. E l'appello che faccio ai cittadini è quello di prendere certamente i nipotini, i figli, ma di prendere anche i genitori, gli anziani. Oggi ci saranno anche tutti gli anziani delle case di riposo che verranno a festeggiare, a sorridere, a divertirsi, a tirarsi i coriandoli, non al sindaco, no, anche al sindaco, però insomma l'appello è quello di divertirci, e chi non si può muovere da casa potrà farlo comodamente seduto nella poltrona di casa, grazie proprio al servizio che oggi voi state svolgendo. Difatti vorrei ringraziare pubblicamente anche Lucio e Nicoletta, che è dietro la telecamera, perché mentre noi ci divertiamo c'è chi lavora, e loro fanno parte di quella categoria insieme alle forze dell'ordine, ai medici, che oggi invece lavorano, quindi grazie davvero di cuore. Beh, diciamo che ci divertiamo anche noi, anche perché ci riempiremo anche noi di coriandoli nel corso del pomeriggio, perché dalle 14:30 cominceremo la lunga diretta. Ricordiamo che sono 19 carri, che lo sfilamento parte da Piazzale Burchiellati e terminerà
al Duomo, ci sarà tutta la sfilata lungo le mura, poi entreremo in Borgo Cavour e alla fine si passerà davanti al Duomo, dove tra l'altro ci sarà anche la giuria che deciderà quale sarà il carro più bello. Però Lucio, io sono molto più preoccupato rispetto al re del processo de Avecce invece. In effetti, quello è il passo successivo, ma noi vogliamo sapere dove si troverà il sindaco, perché così chiunque potrà raggiungerlo per un giro di coriandoli. No, ma sapete che tra l'altro ci sarà una grande novità, in testa alla sfilata dei carri ci sarà la fontana delle tette. Questo mi ha spoilerato, volevo usarlo per ultimo. Per celebrare, diciamo così, un po' vogliamo essere ottimisti, la fine della pandemia. Sapete che la fontana delle tette era stata realizzata per celebrare la fine della carestia. Ecco, noi celebriamo la fine della pandemia e quindi grazie agli alpini e grazie agli organizzatori dei carnevali di Marca, in testa al corteo ci sarà la rivisitazione della fontana delle tette, quelle degli alpini, che ci ha tra l'altro fatto compagnia in occasione dell'ultimo raduno, proprio per celebrare in allegria la fine di un brutto periodo caratterizzato dalla pandemia. Quindi adesso bando alle ciance, andiamo a divertirci, tiriamoci i coriandoli, usciamo con i bambini, con gli anziani, con le mamme, con i papà, tutti a vedere i carri, e chi non può stia comodamente collegato su Antena 3. Senta, però la fontana delle tette, ogni volta che arrivava un nuovo podestà, da un seno destro buttava fuori vino bianco, dal seno sinistro vino rosso. Lei è il podestà di fatto della città, però andiamo ad acqua minerale per il momento. Sì, dobbiamo mandare anche dei messaggi educativi, quindi beviamo acqua minerale, però un goccetto di vino non fa male, sempre contenuti nella quantità. Cristian, allora salutiamo il sindaco, prima di darti la linea. Io vado qui indietro perché voi dovete vedere che dietro ci sono, diciamo, i figuranti, però uno dei figuranti che io trovo qua è un figurante che appartiene anche alla Vecchia Metà Quaresima, perché sfila quando c'è il corteo che poi arriva a Ponte Dante. Pronto per la Vecchia? Diciamo di sì, dai. Quindi diamo già l'appuntamento a Metà Quaresima? Certo, numerosi come al solito. Ecco, un'altra delle nostre tradizioni che noi non vogliamo assolutamente dimenticare, per tutti noi, per Franco Crespan, per questa nostra trevigianità. Se non hai domande ti restituisco la linea. Grazie davvero, noi ovviamente torniamo a collegarci nel pomeriggio dalle 14:20 in poi, faremo anche un'anteprima sempre con te di questa giornata importante per la città di Treviso, perché il Carnevale ritorna dopo 4 anni, quindi l'appuntamento con tutti voi cari telespettatori a partire dalle 14:20 più o meno, e noi ritorniamo a parlare però dei temi di attualità, alternando chiaramente tutti i colori della cronaca con Maurizio Castro. Stavamo parlando del tema dell'automotive, quindi di questo stop alla benzina e al diesel a partire dal 2035, che andrebbe in qualche modo a favorire la Cina o comunque tutti quei paesi che hanno poi anche la materia prima. Però la Cina insomma ritorna sempre, anche se in quest'ultimo periodo sentiamo tanto parlare di riavvicinamento delle produzioni, di reshoring, però insomma poi la Cina incombe, e incombe la Cina anche sull'Electrolux, che lei ben conosce, di cui è stato direttore dal 1986 se non sbaglio al 2004. Ecco, quindi perfetto. Lei insomma ha l'esatta dimensione della cosa. Sono voci fondate. Arrivano i cinesi in Electrolux? Può essere, nel senso che domenica mattina tutti i siti internazionali sono stati inondati dalla notizia che sarebbe prossimo l'acquisto del gruppo Electrolux da parte del colosso cinese Midea, 50 miliardi di fatturato. La notizia è credibile, potrebbero forse esserci anche altri cinesi interessati all'acquisizione di Electrolux. Il gruppo Haier, 30 miliardi di fatturato, non ha mai nascosto di puntare a questo obiettivo. Quello che inquieta è che in qualche modo, a poche settimane dall'annuncio che un grande produttore internazionale occidentale, Whirlpool, quello che per intenderci aveva acquisito Ignis entrando prepotentemente in Italia e in Europa, che più recentemente aveva acquisito Indesit e Merloni, abbandona l'Europa, l'Africa e il Medio Oriente, cedendo tutte le sue aziende ai turchi di Arçelik. Adesso, se fosse vera, e molti segnali propendono a far credere che sia vera o possa esserlo,
che anche Electrolux lascia il bianco in Europa, almeno in Europa, ma in America aveva già tentato di abbandonarlo. Per l'Italia si pone un problema serissimo. Gli amici telespettatori ricorderanno come a metà degli anni 90 ancora il 45% di tutti gli elettrodomestici venduti in Europa erano stati prodotti in Italia. Oggi l'Italia è invece in una fase di forte declino, forse all'andamento peggiore di tutti i paesi europei, perché per esempio la Germania, contando su un colosso saldamente radicato con strategie dinamiche e propulsive come Bosch, contando su alcuni produttori di nicchia, di fascia alta, come Miele e Liper, è riuscita a difendere un posizionamento competitivo interessante sul bianco. L'Italia è a pezzi. Non c'è più un saldo produttore italiano, perché Electrolux è diventata svedese, adesso forse cinese. Candy è diventata cinese, essendo stata venduta alla famiglia Fumagalli proprio ad Haier. Indesit ed Ignis non esistono più perché erano di Whirlpool e oggi sono dei turchi di Arçelik. C'è solo un produttore medio, Bertazzoni, la famiglia Bertazzoni controlla la SMEG, ma fa poco in Italia, produce poco in Italia. Abbiamo un leader internazionale che è la Trevigiana De Longhi, ma sul piccolo elettrodomestico. Serve una politica industriale ben scandita per ricostituire la centralità industriale dell'elettrodomestico, che tra l'altro nel nord-est è assolutamente decisivo per l'andamento complessivo dell'economia. Serve una politica industriale, serve una ce lo politica diciamo industriale che l'elettrodomestico ponga al centro della propria azione. Non dimentichiamo che non è riuscito il tentativo di salvare l'ultima produzione europea del compressore, che è il cuore tecnologico del frigorifero, che è un armadio che fa freddo se non ha il compressore che lo anima di tecnologia e di qualità. I motori, quel poco che si fa ancora in Europa, e dei giapponesi, cioè c'è il rischio che venga completamente svuotato un settore che è invece cruciale. Pensiamo alla relazione con il settore del legno arredo, che proprio dalle nostre parti è assolutamente decisivo per la prosperità economica del territorio. Pensiamo alle prospettive della domotica, quindi del governo informatico delle abitazioni e delle relazioni sociali che nell'abitazione si consumano. Non presidiare questo settore per un'Italia che ne era stata leader incontrastata per decenni sarebbe una sconfitta foriera di disastri. Ecco, lei ha fatto un riferimento, velato non più di tanto, alla CC di Borgo Valbelluna, che era appunto l'ultimo impianto a occuparsi di compressori che poi venivano utilizzati nella catena del bianco, quindi nell'elettrodomestico, in questa filiera che per anni è stata cruciale in Italia. L'Italia, come lei diceva prima, fino agli anni 90 era di fatto il paese più dotato da questo punto di vista. Ora non lo è più, ci si augura sempre che ci sia una politica industriale che riesca a salvare il salvabile, di questo stiamo parlando. Che analogie ci sono tra Electrolux e ACC? Ma Electrolux era la proprietaria di ACC quando ancora si chiamava Zanucci Elettromeccanica, fece una scelta che io allora ero agli ultimi mesi della mia permanenza nel gruppo contrastai, perché la scelta fu, assecondando nelle mode manageriali del tempo, di dismettere la propria componentistica. Era la tesi secondo la quale bastava governare la progettazione a monte e la distribuzione a valle per avere il governo di un prodotto. Non è vero, se non fai i motori non governi il prodotto automobile. Il motore del frigorifero è esattamente il compressore. Tra l'altro rinunciarvi dalla posizione numero 1 al mondo, perché allora Electrolux aveva il 30% del mercato mondiale, nel quale i cinesi ancora non erano comparsi. È stata una scelta non lucida e oggi se ne pagano severamente le conseguenze. Tenete presente, tra l'altro, lo ha ricordato molto bene Christian Arboit, che per effetto della pandemia con la quale abbiamo aperto questo collegamento, oggi è radicalmente finito il trentennio della globalizzazione cominciato con la caduta del muro di Berlino il 9 ottobre del 1989 e che giusto appunto si ritiene esaurito con il 30 dicembre 2019 il primo paziente affetto da SARS-CoV-2 a Wuhan certificato per tale. Da quel momento è assurdo immaginare catene di fornitura globali
quando la cesura, la frattura le può colpire in ogni momento pregiudicando la continuità produttiva. Christian ha parlato dottamente di reshoring, le produzioni devono tornare tutte ad essere generate su base continentale, quindi devono tornare in Europa tutte le attività che un po' troppo disinvoltamente sono state terziarizzate e delocalizzate in paesi a basso costo dei fattori nel corso degli anni 90 ed inizio degli anni 2000, devono tornare qui ed essere saldamente presidiate, anche in termini di ricerca e sviluppo, con supporto all'investimento e con accompagnamento pubblico dei processi di crescita. Ormai lo abbiamo capito con il Covid, se non c'è la mano pubblica che governa la politica industriale, scegliendo le più appropriate allocazioni delle risorse, si corre il rischio di restare indietro in una competizione che sarà radicalmente diversa dagli scorsi decenni, ma non meno tesa, non meno intensa, non meno drammatica. Fra poco dovrebbe collegarsi, l'ho visto poco fa, anche il presidente della provincia di Belluno, Roberto Padrina, anzi adesso lo vedo. Ecco. Buongiorno Presidente Padrin, sindaco tra l'altro di Longarone. Castro, ieri c'è stato un incontro su ACC, tra l'altro, in regione. Ci può aggiornare cosa è successo? Mancava come ricorderanno i telespettatori, perché la vicenda, come dire, addirittura ha attirato l'attenzione di Sua Santità, quindi è, come dire, una vicenda molto nota. E tra l'altro Roberto Padrin, che saluto con amicizia sincera, è stato uno fra i protagonisti di questa grande campagna corale di mobilitazione del territorio per la difesa dell'azienda, non soltanto della sua occupazione, proprio del patrimonio culturale e industriale che ha rappresentato. Ad un certo punto, per vicende piuttosto turbolente, sembrava dovesse essere condannata al fallimento, l'abbiamo ripresa per i capelli, abbiamo ceduto lo stabilimento e le competenze professionali dello stabilimento a un gruppo bellunese, il gruppo SEST, che è leader nella produzione di scambiatori di calore, che quindi ha rilevato sito e persone. Tutti gli impianti di quella che era stata per decenni la più importante fabbrica al mondo del compressore li abbiamo venduti a un prezzo interessante in Bangladesh al gruppo Walton e abbiamo messo a posto le cose. Per coprire i lavoratori, perché fossero progressivamente assunti da SEST senza scivolare in una scopertura reddituale e professionale, serviva la CIGS. Qui la regione è stata formidabile, perché è riuscita, nonostante quel tipo di CIGS, si chiama per cessazione, non fosse più disponibile dall'anno scorso. Cassa integrazione straordinaria. Cassa integrazione guadagni straordinaria per cessazione d'attività, con un pressing forsennato sul governo, l'ha ripristinata, ci è stata concessa. Mancava un semestre, il primo del 24, a coprire. Ieri SEST ha dichiarato il proprio impegno industriale ad anticipare l'ultima tranche di assunzioni, in modo da fare in modo che alla fine di quest'anno non ci siano esuberi a mail. Quindi l'operazione si realizza con la continuità industriale, con la continuità occupazionale e senza traumi sociali, perché non ci saranno esuberi. È una bellissima notizia, ieri la Regione ha potuto confermarla, credo che anche Roberto Padrin non possa che compiacersi di un'operazione che ha visto, ripeto, un impegno del territorio assolutamente straordinario. È stata una vera e propria battaglia del territorio, come l'abbiamo vista anche per l'Ideal Standard, e mi ricordo, se rimaniamo nel bellunese, negli anni 2000 la fabbrica, la birreria Pedavene, insomma, certo. Quindi l'importanza del territorio fa la differenza. Roberto c'ha la Safilo che non appunto, è... E qui volevo arrivare perché il tema è questo. Però appunto dice Castro, Presidente Padrin, Safilo, adesso c'è Safilo, anche qui il territorio saprà fare la differenza, secondo lei? Di fronte a una situazione diversa rispetto ad ACC, lì ci troviamo veramente in una sofferenza economica completa, e devo dire che è stato un grandissimo condottiero di un percorso che è stato fatto con grandissime difficoltà e che siamo riusciti, e che è riuscito lui insieme a tutti coloro i quali hanno dato un contributo essenziale. Ricordo anche il ministro D'Inca, che fece la sua parte a quel tempo, ma ovviamente l'assessore Donazzan, che ci hanno messo anima e cuore per salvare una situazione. Qui ci troviamo di fronte a una situazione in cui la Safilo è un'azienda che sta bene, che è reduce da 100 milioni di utili nel 2022, che ha 1 miliardo di fatturato, quindi è in una condizione economico-finanziaria ottimale.
e quindi pare ingiustificata questa modalità di ritenere lo stabilimento di Longarone non più strategico. Adesso, domani ci sarà un primo confronto in regione unità di crisi tra l'azienda e il mondo sindacale, ovviamente la regione. Successivamente a questo convocheremo il comitato di sorveglianza per fare il punto della situazione e cercare di capire quali sono le strade da percorrere che hanno un obiettivo: salvare lo stabilimento di Longarone e ovviamente i 475 posti di lavoro che ci sono, con la disponibilità di fare tutto ciò che è nelle nostre possibilità dell'intero territorio. Qui nelle immagini che vedo, insomma, c'è quella manifestazione che abbiamo avuto l'8 febbraio scorso, dove c'era anche il nostro vescovo, ma poi insomma sindaci, e anche la solidarietà di tantissimi altri lavoratori di altre aziende che hanno manifestato per diciamo così, dimostrare questo estremo disagio e preoccupazione verso questo stabilimento, che fra l'altro è uno dei primi che è stato realizzato con i fondi del Vaillant. Dobbiamo anche ricordare questo. Adesso è chiaro che bisogna guardare sempre avanti, ma insomma non possiamo dimenticare la storia e come sono nate queste aziende nell'area industriale più grande della provincia di Belluno, attraverso quella famosissima legge Vaillant che l'onorevole Gianfranco Orsini portò in Parlamento e si fece approvare, che fu un po' ancora un esempio da seguire all'indomani di grandi tragedie e grandi disastri. Diciamo, lei dice ci dovrebbe essere perlomeno, poi in economia, quando parliamo di grandi gruppi come questi, un debito di riconoscenza che forse non c'è. Poi nel frattempo ci sono state delle evoluzioni nella proprietà, nei gruppi dirigenti. Lei, Castro, come valuta Safilo, la vicenda di Safilo? Perché sono vicende diverse rispetto a quella di ACC. Tra l'altro ci tengo a sottolineare, l'occhialeria in provincia di Belluno, ma in generale nel distretto dell'occhiale è molto vivace. La stessa Camera di Commercio nel report congiunturale ha parlato di un 8% in più di export nell'ultimo trimestrale, quindi insomma anche qui è un caso a sé Safilo, ma lei come se lo spiega? Ma guardi, parlo adesso, come dire, da professore del CUOA. Quando insegno strategia, la prima cosa che dico agli studenti è: va difesa la competenza distintiva che ormai decenni hanno dimostrato si possa generare solo attraverso il radicamento territoriale, là dove esistono sistemi integrati di intelligenza, competenza ed esperienza, come nell'occhialeria del Bellunese. Quindi sembrerebbe una dissipazione di uno straordinario patrimonio strategico da parte di Safilo la rinuncia allo stabilimento di Longarone, tra l'altro specializzato nella lavorazione di quegli occhiali in metallo, la dico in modo semplice, che rappresentano la fascia alta del mercato, che è quella dove ci si dovrebbe concentrare se si guarda alla struttura complessiva dei costi, alle differenze competitive Quindi è una scelta certamente eccentrica. L'unico elemento che mi fa sperare, e spero che in questa direzione anche Roberto Padrin la pensi allo stesso modo, sembra una scelta così immotivata da non poter essere non costituire l'opportunità per i competitor di non commettere lo stesso errore, di approfittare dell'errore di Safilo per radicarsi in quel territorio con uno stabilimento, con un insediamento, con un sistema di competenze così produttivo, così generativo. Quindi se da un lato sembra davvero non giustificata la scelta strategica di Safilo in base ai fondamentali, dall'altro come dire, è una perdita che immagino altri non vogliano fare, e quindi ho l'impressione che possano esserci delle alternative. Io al posto di un concorrente di Safilo approfitterei di questa distrazione e investirei potentemente là dove è il centro di tutte le competenze distintive. Tra l'altro sappiamo che l'occhialeria non è indenne da forti investimenti allocativi in Cina. Siccome la Cina non può reggere per le ragioni che abbiamo appena dette, in questa generale attività di backshoring l'occhialeria dovrà essere coinvolta, e quindi credo che qualche competitor internazionale approfitti del vuoto lasciato aperto da Safilo per riempirlo con la forza e la qualità delle competenze di Longarone. Tra l'altro, se parliamo di reshoring nell'occhialeria, qualche anno fa Padrin
me lo può confermare, Marcolin, che insediò il nuovo stabilimento di Fortonia, quindi insomma è una situazione diversa rispetto a quella di ACC. Le prossime mosse, Padrin, del territorio, quali saranno secondo lei? Abbiamo visto le immagini di questi lavoratori che l'8 febbraio scorso sono scesi in piazza, o meglio hanno invaso la statale pacificamente, la statale di Alemagna. Le prossime mosse? Domani notato con le parti sindacali dell'azienda questo primo confronto, secondo confronto, ma primo concreto, per cercare di capire quali sono un po' i margini per salvare lo stabilimento. È chiaro che è un percorso complicato, come tutti i percorsi che portano a queste scelte aziendali. Devo dire che Safilo aveva già manifestato dei sentori ormai da diversi anni, con la perdita di alcune griffe tra le più importanti che loro avevano in mano, in gestione, poi il taglio di circa 500 dipendenti avvenuto nel 2019, però fa specie perché proprio in quell'occasione fu firmato un accordo davanti al Ministero dello Sviluppo Economico dove si registrava che al di là di questi 500 esuberi poi il piano industriale prevedeva un rilancio dell'azienda, e devo dire che il rilancio dal punto di vista economico ci sta e c'è ed è evidente, però il problema è che adesso vogliono questo ulteriore taglio che significa chiusura, e per Longarone sarebbe una gravissima mazzata. Diciamo che io lì ho circa un centinaio anche di residenti nel mio comune, quindi là mi spoglio dalle vesti di presidente della provincia e mi metto quelle del comune di Longarone. Devo dire che tra Belluno, Longarone e Ponte nelle Alpi facciamo circa il 70% di quelli che sono i dipendenti sui 475 esuberi. Maurizio parlava di un eventuale chiaro di un buono stato di salute del settore dell'occhialeria, che potrebbe anche, però insomma io direi che andiamo per gradi e iniziamo intanto a capire i margini per salvare questo stabilimento proprio in mano a Safilo. Prima di valutare le alternative che comunque ci sono, guardando anche ad altre realtà che si trovano in zona industriale a Longarone e quant'altro, insomma è inutile girarci tanto attorno. Prima difendere, in qualche modo fare di tutto per difendere Safilo, il marchio e la presenza di una fabbrica simbolo del territorio nel cuore del distretto dell'Occhiale. Grazie davvero Presidente Padrin. E io ringrazio anche Maurizio Castro, perché insomma abbiamo toccato diversi temi, la ringrazio per la sua competenza, spero di averla mio ospite anche in futuro, insomma, perché i temi sono tanti, e vediamo insomma se anche questo governo Meloni, che sta facendo le importanti mosse sul piano internazionale, adotterà misure di politica industriale vere. Lei è fiducioso? Ma dovrebbe appartenere al DNA della destra sociale nazionale, credere fortemente nella politica industriale molto più che nei ghirigori mercatisti, quindi l'attesa è forte e speriamo che non sia delusa, anzi siamo convinti che non lo sarà. Grazie davvero. Grazie a voi. Maurizio Castro, vi do un flash di agenzia, lo possiamo vedere dal gazzettino.it. Carnevale di Venezia, valanga di irregolarità, lavoratori in nero nelle feste VIP dei palazzi e 40 attività ricettive abusive e irregolari. Ovviamente ci ritorneremo questa sera, avete visto un'operazione analoga è stata portata avanti anche dalla Guardia di Finanza di Vicenza. Allora facciamo così, abbiamo ancora tanto da dirvi, da raccontarvi. Il meteo, poi ritorniamo in studio con il dibattito politico, ci collegheremo tra l'altro con un ospite dalla Transnistria, dalla Moldavia, adesso devo capire dove si trova per la precisione, poi dalle 14:20 il lungo racconto del Carnevale trevigiano. A fra poco. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Benvenuti al meteo. Ultimo giorno di carnevale con l'alta pressione, poi da metà settimana una perturbazione porterà delle piogge sul nostro territorio. Il dettaglio di martedì 21 febbraio.
Sul Veneto prosegue questo lungo periodo di stabilità atmosferica in cui non manca la nuvolosità, ma purtroppo mancano le piogge. In pianura avremo foschie, nebbie e nubi basse, anche fitte e persistenti durante il giorno. Sulle zone montane non escluse delle schiarite. Temperature stazionarie, minime tra 3 e 6 gradi, massime invece tra i 9 e gli 11 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Dalla costa alle prealpi cielo nuvoloso o coperto con foschie e qualche banco di nebbia. Cielo grigio anche altrove. Temperature minime tra 6 e 7 gradi, massime sui 9-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove il tempo risulterà per lo più soleggiato con poche nubi a carattere sparso. Temperature minime intorno ai 3 gradi, massime sui 14-16 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci. Tremonti, attrezzature e materiale per saldatura professionale a Montebelluna. Di nuovo in diretta per aprire insieme la pagina politica e commentare i fatti di questa giornata, di questo martedì 21 febbraio, sospeso, come ci siamo detti, tra i festeggiamenti per il Carnevale e il Martedì Grasso. Vi ricordo che alle 14:30 ci collegheremo con Treviso, trasmetteremo in diretta il Carnevale del capoluogo. Sospeso tra questo la ricorrenza dei 3 anni dall'inizio del Covid in Veneto. Avete sentito le parole del governatore Luca Zaia. Ci siamo collegati con Vo, proprio a Vo ci fu la prima vittima, Adriano Trevisan, quindi ci muoviamo su questo doppio crinale nella giornata di oggi. In mezzo c'è la visita della Premier Giorgia Meloni a Kiev in Ucraina. Nel pomeriggio incontrerà il presidente ucraino Zelensky. Insomma, tanti fatti, ne parleremo con Claudio Borgia, Fratelli d'Italia, vice sindaco di Montebelluna. Buongiorno Borgia, buongiorno Maria Rosa Barazza, sindaca di Cappellamaggiore, insomma al terzo mandato, quindi insomma la conoscete tutti, già presidente dei comuni della Marca. Partito Democratico, mozione Bonaccini, perché in questi giorni bisogna specificarlo. Alberto Ruggin, Più Europa, che si trova, se non sbaglio, Alberto, si trova in Moldavia, in Transnistria. Dove ti trovi? Dove? Ti sentiamo un po' male. Allora, non so se mi sentite meglio, provo adesso ad alzare. Sì, adesso sì. Ok, allora io in questo momento sono a Chisinau, che è la capitale della Moldova. Ieri ero in Transnistria, quindi ho attraversato questa regione che dal 1990 è occupata illegalmente contro tutti gli organismi internazionali dall'esercito russo, non è riconosciuta, è un territorio totalmente occupato e la situazione è di una calma apparente, però le persone, soprattutto qui in Moldavia, hanno tanta paura perché in Moldavia c'è da qualche anno un governo filo-europeista e il timore che dopo l'Ucraina ci possa essere la Moldavia è abbastanza forte. In Transnistria ho visto diversi militari russi, c'è una presenza veramente molto forte di militari, quindi tutto è una calma apparente, però il rischio che un aumento, un'escalation delle tensioni possa arrivare in queste zone, perché tenete conto che ero in un punto della Transnistria ieri che ero a 70 km da Odessa, quindi tra l'altro ho fatto anche una foto proprio sul confine tra Moldavia e Ucraina, proprio c'è la strada che bacia il confine con l'Ucraina, quindi è una zona di alta tensione. Mi sono fatto accompagnare nella massima sicurezza da un abitante della zona che mi ha seguito in tutto il tragitto, però ecco, le persone qui hanno paura anche perché le ripercussioni ce le hanno avute già nella vita quotidiana. Ci sono stati diversi blackout di gas durante quest'inverno, è stato ridotto del 20% il gas della Russia e tenete conto che la Moldavia, che storicamente aveva rapporti buoni con la Russia,
proprio per ritorsioni e per minacce internazionali di non andare verso ovest. Ricordiamo che la Moldavia da qualche mese insieme all'Ucraina è paese candidato all'ingresso dell'Unione Europea. C'è il rischio che appunto questa minaccia del gas possa in un qualche modo destabilizzare ancora di più la Moldavia. Queste sono immagini che vi ho girato appunto da Tiraspol, che è la capitale la capitale di questa Transnistria, di questo territorio occupato, che è una striscia di terra a est della Moldavia, al di là del fiume, che confina con l'Ucraina ed è totalmente occupata dall'esercito russo. Sono strade abbastanza vuote perché sono zone dove c'è una povertà estrema e tantissime persone se ne sono già andate, perché quasi tutte hanno un passaporto moldavo e i moldavi di conseguenza possono anche avere il passaporto romeno e quindi questo dà accesso all'Unione Europea. E quindi Regina, mi ascolti un attimo, le faccio una domanda. Bene quindi la visita della Premier Meloni in Ucraina, lei come la valuta da esponente di Spicco di Più Europa? Assolutamente sì, e poi vedendo ancora con i miei occhi, cioè il fatto che l'Ucraina, il popolo ucraino, anche io occupandomi di rifugiati, di migranti, perché il 95% dei rifugiati, non solo dell'Ucraina ma anche della Moldavia, di questi paesi emergenti che guardano a ovest, vogliono venire in Europa? Non solo perché economicamente siamo paesi, diciamo, dove c'è uno status di vita migliore che ne dicano i filoputiniani, ma proprio perché guardano anche ai valori dell'Occidente, della democrazia e della libertà. Se noi non riusciamo a capire una volta per tutti che c'è un aggredito e un aggressore, non ne veniamo fuori, e quello che c'è in Transnistria, che è già un precedente rispetto a quello che sta accadendo in Ucraina, ma anche in Georgia nel 2008, creerà ancora altri precedenti. Noi dobbiamo fare in modo che questo non accada più, perché, ripeto, se la Russia perde, si ottiene la pace. Se invece l'Ucraina perde l'Ucraina viene distrutta, l'Ucraina viene totalmente invasa e assoggettata al potere di Vladimir Putin e della Russia. Quindi quello di oggi di Meloni che rivediamo in queste immagini dell'Ansa.it, Borgia, quello di oggi è un segnale comunque potente ed è un segnale anche nei confronti dei vostri alleati di Forza Italia, di Berlusconi in particolare, che nei giorni scorsi ha utilizzato parole interpretabili, anzi forse non troppo interpretabili, su Zelensky e su Putin. Non credo che questa sia assolutamente una novità, anzi è una posizione chiara che abbiamo sempre mantenuto a difesa di un popolo invaso come appunto l'Ucraina, nel cuore dell'Europa. Questa, come dire, visita diciamo è un fatto sicuramente importante, ma ricordiamo tutti che già all'opposizione noi avevamo su questo tema una posizione molto chiara a favore dell'Ucraina. Ricorderete tutti che nel momento di concitazione, di difficoltà, quando, come dire, la guerra stava incominciando ad imperare in Ucraina, il governo Draghi chiese e ottenne dal Parlamento il sostegno per sostenere e aiutare anche militarmente l'Ucraina, e Fratelli d'Italia, allora l'opposizione, si schierò e votò compattamente a sostegno del governo Draghi su quella richiesta, perché era una richiesta che doveva mettere, come dire, tutti dalla stessa parte, dalla parte ovviamente di chi, come l'Ucraina, era stato invaso dalla Russia, purtroppo da una scelta politica e soprattutto scellerata di Putin. Noi non abbiamo mai avuto tentennamenti su questo, non ci sono al nostro interno nessuna, come dire, divergenza di veduta su questo. Però i vostri alleati, Berlusconi... Guardi, Berlusconi in più di un'occasione, come dire, ha fatto, io direi, degli scivoloni su questo tema, no? Anche e soprattutto nelle ultime settimane.
penso che lo faccia per una visione sua personale e soprattutto per l'amicizia che c'è stata in passato anche con Putin. Penso che però all'interno di Forza Italia ci sia anche una visione differente rispetto a quello che ha dichiarato. È stata dimostrata dallo stesso ministro Tajani in questi giorni. Tajani è un fautore ovviamente non solo della pace come tutti noi, ma soprattutto del sostegno all'Ucraina. È ovvio che insomma, Berlusconi ha una posizione che ad oggi stride con la nostra visione, però devo dire che all'interno del governo stesso e del Parlamento c'è compattezza, per cui un conto sono le esternazioni, un conto invece sono i voti in Parlamento e soprattutto le prese di posizioni in Parlamento. Dopodiché io rispondo ovviamente di ciò che faccio io, di ciò che fa il mio partito, di ciò che fa la mia leader. Degli altri ovviamente parlerà chi, come dire, fa parte di quel partito. Diciamo che questa visita di oggi vale più di 1000 parole, era già stata programmata. Sì, certo. Barazza, ecco, il Partito Democratico è alle prese in questi giorni con le primarie. Domenica finalmente arriveremo alla fine di questo feuilleton politico da un certo punto di vista. Ecco, Bonaccini per esempio, lei è della mozione Bonaccini, sull'Ucraina, sull'appoggio dell'Italia all'Ucraina, che posizione ha, e soprattutto il Partito Democratico in questi mesi non si è un po' discostato dalla linea che aveva con il governo Draghi? No, secondo me, innanzitutto Bonaccini ha una linea molto chiara sull'Ucraina, nel senso che l'Ucraina è il popolo, è lo Stato aggredito da un altro Stato aggressore, quindi su questo è la premessa su cui siamo d'accordo tutti. E credo anche che tutta la posizione del Partito Democratico sia stata coerente in questo periodo. Quello che è mancato nel Partito Democratico e soprattutto negli ultimi mesi, per tutto questo processo che si è messo in atto per la scelta del nuovo segretario, una voce forte, una voce autorevole che desse una linea precisa, chiara, ma questo è insito nel processo che si è messo in moto. Io spero che con domenica che sia Bonaccini, che appunto, come io lavoro per questo, che vinca le primarie e quindi a quel punto dia e imprima il giusto cambiamento alla linea del Partito Democratico, cambiamento non su questa linea ovviamente pro-Ucraina, nel senso di stare dalla parte di chi è aggredito in questo momento e aiutare chi è aggredito anche a cercare di difendere i propri confini e anche la propria sopravvivenza, perché non possiamo comunque consentire. Tutti vogliamo la pace e dobbiamo lavorare per la pace e questo è l'obiettivo. Nel contempo però non possiamo neanche lasciare che venga... Quindi bene anche l'invio delle armi. Allora, le armi ovviamente in questo momento l'Ucraina ne ha bisogno per difendersi, non sono un bene in sé le armi, però è chiaro che dobbiamo capirci, se dobbiamo fare in modo che quel popolo possa difendersi e possa resistere, è chiaro che le armi sono necessarie. Contemporaneamente però deve essere forte e deve essere deciso anche lo sforzo per mettere le parti al tavolo e per uscire da questa situazione che è molto grave e che è molto grave non soltanto per il popolo ucraino, ma è secondo me molto grave per tutta l'Europa, perché in fondo stiamo parlando di un popolo che sta, di uno Stato che sta alle porte dell'Europa. Rugin, torno da lei. Lei conosce bene quella zona, altre volte è stato in Ucraina, lo abbiamo anche raccontato. Qual è il sentiment che questa guerra possa finire entro il 2023, come ha detto nei giorni scorsi Zelensky, o che non se ne esca? Perché poi l'impressione generalizzata è anche questa. Io credo, spero, ce lo auspichiamo tutti, perché nessuno vuole la guerra, cioè nessuno vuole il male del suo popolo o il male di
qualcun altro, però ripeto, noi non dobbiamo ottenere una pace giusta, perché Putin oggi nel suo discorso ha dichiarato addirittura è stata l'Ucraina a iniziare, ma non è assolutamente vero. Queste sono tutte fake news di una propaganda russa che è molto diffusa anche nel nostro paese, perché pochi si ricordano che nel 2014 la Crimea, molto prima della destabilizzazione del Donbass, fu invasa in 48 ore dai carri armati russi e la Crimea era sotto il governo democraticamente eletto, indipendente, riconosciuto da un referendum del 91 dello Stato ucraino. Quindi se noi non iniziamo davvero a vedere le cose come stanno, allora il Donbass sta all'Ucraina come l'Alto Adige sta all'Italia, allora domani l'Austria potrebbe svegliarsi, venire con l'esercito a riprendere l'Alto Adige. È ovvio che sto facendo dei parallelismi forti, però dobbiamo veramente iniziare a chiedere una pace giusta, ripartire dagli accordi di Minsk del 2014 che la Russia aveva firmato e non ha mai rispettato, perché altrimenti, ripeto, non se ne viene fuori. Le persone vogliono la pace, ma vogliono una pace giusta, perché, ripeto, anche qui in Moldavia, dove il 50% delle persone sono russofone, quindi di madrelingua russa, come nella parte meridionale dell'Ucraina, ma anche del Donbass, penso a Odessa, penso a Kherson. Queste persone, per ostilità in questo momento, delusione nei confronti della, tra virgolette, madre patria Russia, hanno iniziato a parlare ucraino e hanno iniziato a parlare romeno qui in Moldavia, proprio perché non si riconoscono più in quello Stato quella cultura che oggi colpisce i loro popoli, colpisce i loro fratelli. Paradossalmente lei sta dicendo che la prima bomba su Kiev, più o meno un anno fa, quell'alba terribile, ha in qualche modo portato tanti russofili a... Russofoni, no, attenzione, russofoni sono quelli che sono di cultura filorussa. I russofili sono quelli invece che proprio sposano la politica di Vladimir Putin, ma oggi come oggi penso che siano gran pochi. Quindi quelli che culturalmente erano russofoni, quindi di madrelingua russa, oggi come oggi nella stragrande maggioranza contestano la politica che sta avendo di aggressività la Russia. Questo è un dato di fatto e lo si vede anche qui in Moldavia, lo si vede anche in un paese dove sono stato recentemente come la Bulgaria. Oggi davvero le popolazioni di questi paesi hanno paura ed è per questo che stanno correndo al riparo e hanno preso posizione anche la Moldova a favore comunque dell'Ucraina. Allora, questo è il tema, vedremo nelle prossime ore, nei prossimi minuti questo incontro che dovrebbe appunto tenersi a breve comunque fra Meloni e Zelensky, vedremo quali saranno poi le dichiarazioni. Per il momento Meloni dice è sempre diverso vedere con i propri occhi, credo che aiuti anche gli italiani a capire, Meloni, che si trova in questo momento a Bucha, teatro dell'orrore, insomma sapete è stato uno dei primi massacri. Questo è il tema di politica internazionale, ma come sapete in questi giorni uno dei problemi, dei temi all'ordine del giorno della politica è stato il superbonus. Dopo lo stop impresso dal governo, perlomeno preannunciato, allo sconto di fatture a tutti i meccanismi che hanno portato per l'appunto a questo eco bonus. Come sapete c'è stata una levata di scudi da parte delle associazioni di categoria, l'ANCE che è l'associazione dei costruttori, la Confartigianato, la CNA, insomma tutte le sigle del mondo edile. Meloni poi nel weekend, negli appunti social di domenica, ha aperto la mediazione, ha aperto al confronto. Ieri c'è stato un primo vertice, pare che si vada verso una mediazione effettiva su un meccanismo dell'F24, ma io vi faccio sentire, poi partiamo da queste dichiarazioni, le parole di Luigi Susin, che è spesso anche lui nostro ospite, che è appunto un rappresentante di Fratelli d'Italia, collega di Borgia, ma è anche un rappresentante di categoria dei termoidraulici. Sentite le parole di Luigi Susin. Mi ha chiamato anche ieri un
un impresario che ha 4 milioni e mezzo di crediti in portafoglio, diciamo, sul cassetto fiscale, e mi dice: Luigi, trovami qualcuno che compra il credito perché io diversamente posso fallire. Di chiamate così in questi giorni ne sta ricevendo diverse Luigi Susin, come presidente della categoria termoidraulica di Confartigianato, che interviene nella partita Superbonus nella duplice veste di imprenditore e di responsabile economico di Fratelli d'Italia, tra i primi e forse tra i pochi ad essere stato sin da subito critico nei confronti del 110%. Conosco il sistema, ho avuto modo di lavorare anche con altre misure che sono state dopo fallimentari. Scetticismo che lo aveva portato a proporre ai padri del Superbonus alcune indicazioni. Le aziende che lavoravano nel 110% fossero aziende iscritte in Camera di Commercio almeno da 5 anni. 2, che il 110% fosse applicato solo ed esclusivamente per le prime case. 3, che venisse comunque preso in considerazione l'ISEE. Sapevamo, spiega l'esponente di Fratelli d'Italia, che il decreto approvato in Consiglio dei Ministri sarebbe stata una decisione impopolare, ma se le scelte impopolari servono al Paese, vanno comunque prese. Io sono abbastanza convinto che questo meccanismo, questo sistema del 50 e 65% comunque venga ripreso e rivenga messo in campo. Io sono convinto che il 65% è già un contributo molto importante, ma ti permette di fare in modo che l'utente, il cittadino, metta dei soldi propri, e questo ti permette di avere un controllo sui materiali, un controllo sul lavoro e un controllo sulla qualità e la gestione del cantiere. Allora, il tema è politico, economico e riguarda la pelle viva di tanti imprenditori, e da parte di tutte le forze politiche pare esserci anche questa consapevolezza, ma come se ne esce, Sindaco Barazza? Sì, il tema, come diceva lei, è proprio un tema che prende un po' tutti, e non solo gli imprenditori, anche i semplici cittadini, le famiglie, perché io conosco personalmente persone che hanno questi crediti d'imposta e che non trovano nessuno a cui cederli, perché magari è fallita l'impresa che originariamente doveva accollarseli, oppure perché, per esempio, non so, ho in mente una persona che ha fatto la richiesta a Poste Italiane, che per un certo periodo faceva questo e ha rifiutato, e Poste Italiane ha rifiutato. Quindi se entro il mese di marzo non riesce a piazzare questo credito, dovrà pagare le imprese che hanno eseguito i lavori e al contempo non avrà il bonus, e quindi questo veramente può sfasciare delle situazioni, dei bilanci familiari, perché un conto è avere e prevedere le spese, perché correttamente si dice forse un meccanismo che prevedeva una compartecipazione poteva essere più sostenibile, però noi adesso ci troviamo a dover far fronte ad una misura che è stata prevista in un certo modo. Quindi come se ne esce? Come se ne esce? È un bel problema. Quello che posso dire io non ho sicuramente le competenze o cioè la capacità di dire come se ne esce, perché lo fosse, non lo sta facendo neanche il governo in questo momento, perché evidentemente è molto difficile la partita. Da un lato c'è il problema, e lo capisco, della sostenibilità del bilancio, dopodiché però non si può uscire col provvedimento senza un piano B, perché lasciare e fare le trattative dopo, come sta facendo la Meloni adesso, cioè nel senso è uscito il provvedimento di legge, decreto legge, e poi adesso si fanno i tavoli, si fanno le mediazioni. Probabilmente era meglio farlo prima, senza creare tutto questo ambaradan che si sta creando. L'incertezza di fatto, perché l'incertezza crea ancora più ansia all'economia in generale. All'economia, ma anche alle famiglie che sono adesso in una situazione, e agli imprenditori che sono e alle imprese di settore che sono in una situazione di sofferenza. Però c'è un po' l'impressione in questi giorni, no, che nessuno volesse questo ecobonus. In realtà io mi ricordo quando nel luglio del 2020 venne approvato, fu salutato da un fronte trasversale, soprattutto economico, con grande positività. È vero. Quindi ma adesso ci stracciamo le vesti. Però... No, ma in sé, allora, il provvedimento è che in Italia si passa da un estremo ad un altro, no? Senza trovare le giuste misure anche per dare, per portare avanti politiche che poi siano sostenibili. Allora, l'ecobonus, il bonus 110, era sicuramente una buona
misura. Il problema è che si è poi manifestato man mano, e che forse era prevedibile fin dall'inizio, è sulla sua sostenibilità nel tempo, e su questo credo che ci sia la responsabilità un po' di tutti, dalla quale nessuno può sottrarsi, per dire, nel momento in cui vedi che questa misura richiede un impegno e un impegno per il bilancio dello Stato importante, trovare le contromisure. Quindi, però adesso il governo, questo non toglie la responsabilità di chi adesso governa, la perché responsabilità attuale, è attuale e non si può uscire, sì, ok, blocchiamo tutto e poi discutiamo. Cioè, questa è la cosa che non va bene, che crea ancora più danno, secondo me. Senta Ruggin, doveva fermarlo prima questo provvedimento superbonus? Per esempio Draghi, Mario Draghi, doveva essere più fermo sul superbonus? Non si sente. Può attivare Ruggin, può attivare l'audio? Sì, scusi, era anche un contesto economico dove stavamo uscendo dalla pandemia, c'era una situazione un po' particolare, col senno del poi tutto si può dire, però è un dato oggettivo, come ha detto chi mi ha preceduto, che fare tutto in maniera drastica rischia di avere delle ripercussioni veramente enormi. E un precedente in Europa c'è già, e non so se voi vi ricordate, intorno al 2008-2010, in Spagna, proprio in seguito a politiche molto simili fatte dal governo Zapatero, il governo di centrodestra governato dall'allora premier Rajoy fece qualcosa di drastico e gettò la Spagna in una crisi immobiliare di costruttori senza precedenti, che fino a qualche anno fa hanno pagato veramente il conto. E davvero era una situazione drammatica dal punto di vista economico e finanziario tutto il mercato immobiliare in Spagna, perché furono fatti prestiti facili sia per le restaurazioni, per le costruzioni, per gli acquisti, forse anche più imponente di quella che è avvenuta in Italia, però non tanto lontano come esempio. Quindi il rischio che noi ci ritroviamo ad una situazione simile, gettando nella crisi più disperata interi settori economici del mondo immobiliare e delle costruzioni, è veramente grande. Io spero che adesso in Parlamento, dove è la sede opportuna, dove si possono fare dei seri correttivi a quello che in questo momento il governo Meloni prevede, vengano fatti, perché è un momento delicato, ci stiamo leggermente riprendendo da una crisi economica che, nonostante le previsioni, va un po' meglio rispetto, insomma, almeno 0, c'è un più 0, su qualcosa nei dati economici italiani, però se noi non cambiamo le cose e facciamo le cose in maniera un po' più flessibile, un po' più light, questo disegno di legge, rischiamo davvero di avere delle ripercussioni su un'economia che già è molto molto fragile. Quindi lei dice sostanzialmente non ci sono alternative allo stop, però serve una gradualità di fondo, questo è il dato. Borgia, le faccio questa domanda. Meloni più volte ha detto: io farò delle scelte impopolari. E questa rischia di essere una scelta impopolare, soprattutto tra quello che è forse storicamente il suo elettorato, nel senso, abbiamo visto la protesta dei benzinai, abbiamo visto adesso in questi giorni la protesta delle categorie economiche, dei costruttori, solitamente erano elettori e sono elettori di centrodestra la maggior parte, e quindi come ne usciamo anche da questo problema politico? Il dato politico intanto è che e soprattutto la linea politica è quella che insomma è sotto gli occhi di tutti, cioè faremo scelte impopolari e lo faremo a prescindere da chi ci ha sostenuto, da chi ci ha votato, perché abbiamo un piano per i prossimi, speriamo, 10 anni per l'Italia, per la nostra nazione, quindi avremo delle ricette, giuste o sbagliate lo giudicheranno i cittadini, però le dovremo fare, dovremo prendere, perché vedete, fino ad oggi sono state talvolta prese delle decisioni come dire, popolarissime, però poi alla fine ci troviamo il conto da pagare. Dico una cosa, il bonus 110 era uno strumento secondo me valido, che ha funzionato per alcuni casi, anzi per moltissimi casi, però oggi quello strumento che era fondamentale per la ripartenza ci è costato circa 105 miliardi. Di questi 105 miliardi di bonus generali, 60 derivano
dal bonus 110. Faccio presente che l'ultima finanziaria, quindi l'ultima legge di bilancio, circa ci è costata per tutto 40 miliardi. Capite bene che non possiamo far fronte a questa spesa pubblica. Se continuiamo di questo passo, la situazione si ingarbuglia ancora di più e soprattutto mette in crisi non solo il sistema, come dire, dell'edilizia in generale, ma tutti quanti. E rispondo anche al sindaco che ha fatto un esempio. Quell'esempio che ha fatto però non coincide con le scelte di governo, perché le ricordo che i crediti da parte delle banche, quindi la cessazione di tutte le pratiche, è stata fatta già l'anno scorso perché c'erano troppi crediti e troppe cessioni in pancia alle banche, in pancia agli istituti di credito, in pancia a Poste Italiane. Poste Italiane ha chiuso e non ha ancora riaperto, non perché il governo ha fatto questa manovra e questo decreto che, ricordo, vale non per quelli prima, quindi per tutti coloro i quali hanno una SCIA, una CILA aperta, un atto presentato, ma per i prossimi. Quindi l'esempio che ha fatto non coincide con la scelta del decreto, ma incide proprio su quello che è stato fatto finora. Quindi la scelta del super bonus all'epoca era una scelta anche corretta perché tutti eravamo, come dire, d'accordo, però oggi ci troviamo a prendere delle decisioni. Ricordo anche che il governo precedente, il governo Draghi, aveva portato il bonus 110 per le villette, quindi diciamo per le cosiddette case degli italiani, quindi bifamiliari, case, quindi non condomini, fino al 31 dicembre 2022. Quindi non era stato prorogato. I condomini invece hanno tempo fino al 2024, 31 dicembre 2024, se non sbaglio. Cosa cambia? Cambia che da oggi in poi per i condomini, soprattutto perché, come dire, di questi stiamo parlando, non è possibile cedere il credito per le nuove pratiche, cedere il credito e fare lo sconto in fattura. Per tutti gli altri, quindi per tutti coloro i quali hanno già, come dire, degli atti, quindi come dicevo prima, SCIA, CILA, eccetera, eccetera, depositati, invece vale quanto stabilito prima. Però bisognava cercare di mettere un freno, questa è stata la scelta del governo. È arrivata dopo discussioni, mediazioni all'interno della maggioranza, quindi tra gli alleati che hanno visioni differenti, con le associazioni di categoria. Bene, la Meloni cosa ha detto negli appunti di Giorgia? Ha detto: bene, questo è il decreto, questa è la nostra visione, è una scelta impopolare, discutiamo se si può calibrare, ma rimane questa, come dire, la scelta di massimo. Perché? Perché il governo ha intrapreso una strada, come ha intrapreso strade su altri determinati temi. Quando prendiamo e ci indirizziamo verso una strada, cerchiamo di mantenere sempre la rotta. Gli assestamenti ci stanno. E il sindaco, poi vi do una dichiarazione arrivata proprio adesso da parte dell'Ance del Veneto. Non è che l'esempio che ho fatto io voleva attribuire la responsabilità alla Meloni, ma nel mio ragionamento volevo dire che oltre alla categoria delle imprese c'è anche la categoria delle famiglie che già per il meccanismo del bonus 110 in molti casi ha dei problemi ancora prima dell'intervento di questo provvedimento. Questo provvedimento si inserisce in una situazione che già era in qualche modo problematica e la rende ancora più difficile. Però questo decreto, sindaco, è più chiaro perché dice alle famiglie da oggi in poi non potete più né fare sconto né fare sconto in fattura né cedere il credito. Avvisa le famiglie. Cosa è successo invece con il precedente? Ha detto a tutti fate, e dopo chi ha fatto ha in mano queste situazioni che non può, e soprattutto risorse che non può cedere. Cioè, quindi ha fatto l'operazione, gli è stata concessa l'opportunità di farlo, però si trova nella situazione economica difficile. Quindi oggi il governo è stato chiaro su questo, ha detto alle famiglie purtroppo da oggi in poi non c'è più questa possibilità. Secondo me è stato più chiaro, sicuramente più impopolare, ma per il sistema paese
più sostenibile. Però, come spesso accade, la nostra politica in generale è fatta di tavoli, e ieri si è aperto un tavolo, tra virgolette, di mediazione, chiamiamolo così, che era stato annunciato proprio dalla Premier domenica. E ho proprio le dichiarazioni dell'ANCE, lo vedete anche dalle immagini. Paolo Ghiotti è stato nostro ospite venerdì della collega Francesca Bozza, è il presidente dell'ANCE del Veneto, dei costruttori. Aveva utilizzato parole durissime Ghiotti venerdì in trasmissione da noi, dicendo fondamentalmente dicendo che Giorgetti era stato un boia animato addirittura da Draghi, quindi era andato giù molto pesante. Ieri c'è stato questo incontro a Roma e Ghiotti oggi dice: dopo le dichiarazioni di giovedì scorso da parte del ministro Giorgetti circa lo stop allo sconto in fattura e l'acquisto dei crediti e l'immediata pubblicazione in Gazzetta Ufficiale, nell'incontro di ieri a Palazzo Chigi sembra esserci stata un'apertura relativamente all'utilizzo degli F24 per la compensazione. Questa era la novità di ieri e quindi si dice soddisfatto, siamo sulla strada giusta, però siamo soddisfatti a metà. Ora si deve aumentare a 10 anni il meccanismo delle detrazioni. Quindi insomma... Quindi c'è stato evidentemente il provvedimento così come era concepito creava e crea dei problemi grossi. Per questa mediazione che si sta in qualche modo attuando dimostra proprio questo, che probabilmente le misure andavano in un certo qual modo prese, ma prese in modo diverso. Questo è quanto dimostra proprio quello che sta succedendo in queste ore. Diciamo che gli annunci shock a volte possono essere anche, insomma... No, ma non è, attenzione, non è un annuncio e poi si ritira, il decreto c'è. Quello che sta succedendo oggi, come dicevo prima, è il naturale assestamento che c'è sempre stato, però le basi, perché qui parliamo ovviamente di durata e di F24, stiamo parlando di una minima parte rispetto al decreto generale, che ha una chiarezza di fondo, secondo me più utile che altro. Dico... parla uno che ha sposato, diciamo, la visione generale, no? Soprattutto del bonus 110, nel senso che tutti quanti all'epoca, come dire, pensavamo che ci volesse una ripartenza e questo potesse essere un utile strumento anche, ovviamente noi se fossimo stato al governo già all'epoca probabilmente avremmo fatto una azione diversa, però era rispettabile, era sostenibile e ha aiutato tantissime famiglie, tantissime imprese, per cui diciamo che la condizione generale, soprattutto l'opinione generale, era anche favorevole. Questo come dire, non cambia però la volontà di, ad un certo punto, dire bene, è stato fatto tanto, anche perché ricordo che gli istituti di credito hanno talmente tanti crediti che non sanno come smaltirli, che già l'anno scorso, mi pare addirittura tra ottobre e novembre, hanno messo, come dire, un freno e moltissimi istituti di credito non hanno più acquisito da parte di famiglie e di imprese, per esempio, il credito. Per cui il problema era reale e non potevamo continuare su questo Però se posso permettermi, in campagna elettorale non c'è stata tutta questa chiarezza da parte vostra, nel senso che no, avete detto che tiravate via il super bonus, il bonus 110, cioè voglio dire, diciamo, questa chiarezza mi sblocca un ricordo. Barazza, il 17 settembre c'era stato un post della Premier, ancora non Premier, in piena campagna elettorale, che diceva insomma che il super bonus sarebbe stato mantenuto. Certo, ma infatti questo decreto non lo abolisce. Diciamo però che lo priva in qualche modo dell'essenza di questi anni. Certo, però come dire, come ho ribadito prima, noi possiamo continuare a fare debito. Certo. Però rispetto agli altri probabilmente abbiamo più coscienza e debito non si può continuare a fare perché qualcuno prima o poi lo pagherà. Ricordo a tutti che il 110 è costato, e ribadisco, io sul 110 come il mio partito all'epoca eravamo anche, come dire, favorevoli
come ho detto. Però è costato a tutti gli italiani circa 2.000 euro, sia chi l'ha fatto sia chi non l'ha fatto. 2.000 euro, bene, ci sta tutto, benissimo. È stato fatto, ci sono stati 2 anni, tra l'altro, in cui è funzionato. Negli ultimi mesi si è incagliato sul tema economico, sul tema delle risorse, non da parte di questo governo. Questo governo ha dovuto mettere il freno proprio perché, e è la terza volta che provo a spiegarlo, gli istituti di credito avevano bloccato l'acquisizione dei crediti perché purtroppo avevano, e si usa questo termine, talmente tanti crediti in pancia da non poter, come dire, continuare. Ecco. Allora, un altro tema del quale si dibatte parecchio in questi giorni, ce lo offre come spunto l'Europa, è il tema del sondaggio di questa sera di Ring sullo stop ai mezzi benzina e diesel dal 2035. Ne abbiamo parlato con Maurizio Castro, già direttore dell'Electrolux e quant'altro, uno dei massimi esperti anche per quanto riguarda l'automotive. Insomma, il comparto dell'automotive veneto rischia parecchio, si rischiano anche tanti licenziamenti, magari non domani, non dopodomani, ma insomma fra qualche anno, se questa è l'ipotesi, questo spauracchio è sul tavolo. Rugin, lei da rappresentante di Più Europa, l'Europa ha fatto bene? Questo di fatto che chiediamo ai nostri telespettatori questa sera. Allora, l'Europa sta seguendo una richiesta che non è che ci viene dalle persone, ci viene comunque dalla situazione climatica internazionale data dai cambiamenti che ci sono in corso e che, piaccia o no, costringono tutti gli stati e soprattutto quelli più grandi, a partire dai più grandi produttori di emissioni di gas come l'Europa, gli Stati Uniti, a dover rivedere le proprie politiche. Allora, il 2035 è una data che uno può vedere come vicina o una data come uno può vedere lontana. Dipende da che cosa gli stati nazionali all'interno con i loro governi attuano come politiche. Ci sono degli paesi, penso alla Norvegia, alla Danimarca, ma anche la stessa Germania, che sapete benissimo con i colossi dell'auto che hanno già iniziato a cambiare rotta, hanno già, quindi anche parlare di licenziamenti, mercati dell'auto che fa, cioè tutto questo catastrofismo. Io ci andrei piano, nel senso che dipende da come tu riesci a convertire i mercati delle auto, da come tu anche la manodopera riesci a convertirla verso tipologie di auto che possano soddisfare e essere compatibili con un mondo sempre più inquinato che richiederà invece un cambio di mentalità, di cultura. Allora, bisogna che noi ci domandiamo, a partire dal nostro paese, se in Italia c'è questa voglia di urlare, come appunto ha fatto anche recentemente Salvini, che è ministro dei trasporti e delle infrastrutture, oppure c'è una voglia di dire ok, c'è un problema, perché anche qui non tutti sono d'accordo che i cambiamenti climatici esistono e che stanno distruggendo, diciamo, il pianeta. Purtroppo c'è ancora gente che è negazionista dei cambiamenti climatici. Ovvio, il pragmatismo ci vuole sempre e comunque, io ho un approccio molto razionale sulle cose, ma se noi iniziamo ad attuare piano piano delle politiche che ci possono portare al 2035, al 2040, perché poi magari ci sarà anche qualche proroga, 10-15 anni, è fattibile. Abbiamo 10-15 anni davanti. Se noi iniziamo solo ad andare ai tavoli europei, a protestare, a dire che così non va bene, che gli anni passano, ci sono paesi che invece stanno già andando avanti, stanno già attuando delle politiche nel pieno rispetto ambientale e di quello che ci chiede, insomma, l'Unione Europea, ma non solo, insomma, ripeto, il pianeta Terra in questo momento. Quindi dipende tutto dalle politiche nazionali che noi attueremo o se vorremo attuarle. È tutta una questione di volontà politica che di conseguenza genera anche cambiamenti culturali. Chiarissimo. Rugin. Barazza. Sì, anche dal mio punto di vista i processi vanno guidati, quindi è chiaro che i cambiamenti climatici sono in atto e lo vediamo quotidianamente, gli eventi atmosferici che sono sempre più violenti e concentrati nel tempo, adesso l'acqua che manca, cioè ci sono problemi ai quali quotidianamente quasi ci stiamo abituando, ma questo deve far scattare anche una molla importante a tutti i livelli, a partire dagli enti locali, perché io
sono convinta che veramente i cambiamenti partano dal basso, ma gli stati nazionali hanno una grossa responsabilità nelle politiche, per esempio qui di riconversione di tutto questo ambito, di questo comparto, perché se l'orizzonte è a 10, 15 anni, 20 anni, quello che è di cambiamento, non è che noi dobbiamo si può approntare, ma guidarla questa politica di cambiamento, non subirla protestando, cioè dicendo, casomai ponendo le condizioni per farla andare nella direzione che si auspica. Allora questo è un atteggiamento che è consapevole e responsabile e che dà speranza alle generazioni future, perché dobbiamo cominciare a metterci in testa che dobbiamo ragionare avendo in mente anche la famosa sostenibilità. Sì. Borgia. Da amministratore locale e soprattutto da assessore all'ecologia è ovvio che stiamo cercando nel nostro piccolo di fare tutto quello che è nelle nostre possibilità per lavorare sul fronte della sostenibilità, quindi dalle domeniche ecologiche quindi al contrasto delle emissioni, alle colonie, a investire sulle colonnine elettriche, sulla mobilità sostenibile, cercando di organizzare anche dei piccoli eventi sul tema della sostenibilità. Detto questo però, quindi è chiaro che tutti dobbiamo avere degli nuovi obiettivi sul tema della sostenibilità, perché quello che sta succedendo in generale nel mondo preoccupa, e soprattutto sul tema dell'ambiente, perché il nostro pianeta è in forte difficoltà. Detto questo però lasciatemi essere preoccupato, perché da qui al 2035 è difficile, come dire, in circa, se non sbaglio, 12 anni riconvertire tutto un sistema e una congiuntura economica importante per il nostro paese, dove abbiamo un'industria solida, come dire, che per anni è stata leader mondiale, e quindi serve più tempo. Sì, serve più tempo. Dopodiché io penso che questo sia uno spauracchio, nel senso che il 2035 è una data che è stata fissata. Conoscendo, come dire, insomma, la versatilità della politica in generale, questo 2035 va a finire come la Bolkestein, sostanzialmente questa volta. Per cui questo però il problema è che il clima che non ci questo però come dire, non sì, diciamo che come dire, non deve essere una scusa, noi dobbiamo lavorare per questo. È ovvio che però quando si parla di impresa, di industrie e quindi anche di lavoratori e famiglie, dovremmo cercare di essere, come dire, più realisti, e è vero, ci vuole una riconversione. Prima di parlare di una data, quindi del 2035, io avrei, come dire, parlato di investimenti, quindi anche su questo l'Europa purtroppo avrebbe comunque... Prima la strategia, certo, e poi la decisione. Flash Barazza, primaria del Partito Democratico, 60 seggi più o meno, sì, in provincia di Treviso domenica. Perché votare Bonaccini e qual è la differenza con la Schlein, la differenza di fondo? In 30 secondi. In 30 secondi, perché votare Bonaccini? Perché Bonaccini è quello che può garantire veramente al Partito Democratico unità innanzitutto, e poi il raggiungimento degli obiettivi. Non vado qua sui temi del programma di Bonaccini, perché ci vorrebbe non sicuramente 30 secondi, ma la sua storia personale, politica e amministrativa dimostra che lui è capace di raggiungere gli obiettivi. Noi abbiamo bisogno di persone che non parlano solo, ma che realizzano, contano i fatti. Lui è uno che fa i fatti, quindi dai temi, dal lavoro, dall'ecologia di cui abbiamo parlato, ambiente, tutte le nuove povertà, le disuguaglianze, tutti i temi che sono stati declinati nel suo programma, lui ha dimostrato concretamente nella sua regione di saperli affrontare, di risolverli anche con l'innovazione, perché anche sul tema delle auto, se andiamo a vedere l'esperienza di alcune grandi marchi di auto nella sua regione, si vede come i cambiamenti sono stati messi in moto e come abbiano saputo e come sono riusciti a stare sul mercato determinati soggetti economici, grazie anche a politiche di insieme che sono state attuate. Borgia, lei mi diceva che è amico di Elly Schlein. Lei è amico di Elly Schlein. No, più che amico la conosco, nel senso che abbiamo fatto i rappresentanti degli studenti alla facoltà di giurisprudenza a Bologna, quindi ho avuto modo di conoscerla personalmente e devo dire che è una bellissima persona, questo lo posso dire. Non voglio entrare nel merito della competizione, anzi complimenti, perché penso che
fare le primarie sia un bellissimo bagno di democrazia, e quindi credo siano utili. Dico anche una cosa che un po' mi ha, come dire, imbarazzato e soprattutto mi ha disgustato. Moltissime persone, anche del centrodestra, leggendo anche i social, hanno guardato più l'aspetto fisico insomma, dei candidati, in questo caso di Elly, che invece i valori, i contenuti, quello insomma, che andava dicendo. Credo che sia veramente vergognoso, lo posso dire. Questo lo possiamo dire tutti. Ecco, e quindi insomma, spero che ci sia un cambio di insomma, ragionamento generale da parte di tutti. Ecco. Soprattutto sulle donne, certo. Cade di più. Sì, sì, assolutamente. Con Ruggina ne abbiamo parlato diverse volte, insomma... l'endorsement che non ti aspetti. No, allora, assolutamente. Grazie. No, ma c'è un... No, siamo divisi sul tema ideale e valoriale su tutto, però devo dire che ho avuto modo di conoscere. Andare in pubblicità. C'è un sottile filo. Vi ringrazio davvero. Allora, Ruggina, grazie perché non è un collegamento facile quello che ha fatto dalla Moldavia. Buon viaggio, e noi ci teniamo aggiornati. Maria Rosa Barazza, grazie. Borgia, grazie noi ci rivediamo fra pochissimo, anche perché fra poco è il gran momento, c'è il Carnevale di Treviso in diretta qui su Antena 3, fra poco. È il grande momento, ci siamo, rientriamo in diretta, tutto è pronto per il gran finale, per il clou del Carnevale. Lucio Zanato. Lucio. Sì, eccoci qua, come vedete siamo sulle mura. Simone, più che guardare, far vedere me, fai vedere quanta gente è finalmente tornata dopo 3 anni, ricordiamo 3 anni dalla sospensione dei carri mascherati a Treviso. Un evento importantissimo che noi seguiremo in diretta fino alla fine. Adesso Simone viene con me perché qui cominciamo già a sentire i primi movimenti e riusciamo anche a farvi vedere l'inizio della sfilata, che è molto importante perché c'è Re Carnevale davanti e soprattutto, come si vede, c'è la Fontana delle Tette, che è un po' il simbolo della città. Questo per dire che sta iniziando la sfilata di Carnevale di questo 2023, una sfilata che noi seguiremo in diretta nei diversi punti dello sfilamento qui lungo le mura di Treviso. Tantissima la gente pronta, tantissime le maschere, poi noi faremo delle incursioni per cui intervisteremo un po' di gente, faremo sentire insomma questo cuore pulsante di un pomeriggio di martedì grasso di divertimento, perché sarà veramente importante riuscire un po' a scrollarsi quella tristezza che troppi anni ci siamo accumulati sulle spalle. Cristian, hai qualche domanda? Allora, ti sento già bello carico, vedo che c'è già tantissima gente in centro a Treviso, nonostante il tempo non sia meraviglioso, ma insomma, ecco, Lucio, bellissima questa immagine. Diciamo che ci lasciamo così, con Lucio Zanato che alle 14:28 è già pieno di coriandoli. Grazie Lucio, buon lavoro a te e a tutta la squadra di Media Nord-Est che sta seguendo e che seguirà il Carnevale di Treviso 2023, che torna dopo 4 anni che ci siamo raccontati anche oggi, perché proprio oggi tra l'altro ricorrono i 3 anni dal primo caso di Vo. Quindi insomma, come dice Lucio Zanato, bisogna lasciarsi alle spalle parecchio, e quindi noi lo faremo, cercheremo di farlo oggi pomeriggio in diretta. Quindi bando alle ciance, io vi saluto, vi do appuntamento con i telegiornali a partire dalle 18:30, ma subito dopo la sigla il Carnevale di Treviso 2023. Buon proseguimento.